Stanotte amore non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. Intorno a me girava il mondo come sempre. Gira, il mondo gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo e sono niente accanto a te. Non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. Intorno a me girava il mondo come sempre. Gira, il mondo gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Oh mondo, soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo e sono niente accanto a te. Buongiorno, buongiorno, bellissima questa canzone perché parleremo di questo questa mattina, del mondo, questi giovani che girano nel mondo, che potrebbero portare a casa tanta ricchezza, tanta conoscenza, scambiamento di idee, ma di tutto e di più, ma rimangono là quasi sempre, oppure non arrivano in Italia, in Germania e in altri paesi, ma da noi pochi ritornano. Però prima di presentarvi gli ospiti, come vi avevo promesso, ho iniziato a leggere la Costituzione perché penso sia importantissimo. Tanti non sapranno neanche che c'è il libro, la Costituzione cos'è, ma è fondamentale sapere e conoscere. Allora noi inizieremo, abbiamo già iniziato, inizieremo anche questa mattina. L'Assemblea Costituente che approvò la Costituzione entrata in vigore il 1° gennaio del 1948 era stata eletta il 2 giugno 1946. Tale assemblea era stata prevista dal decreto legge luogo tenziale 25 giugno 1944, numero 151, convertito in legge per effetto della 15ª disposizione transitoria della Costituzione.
Col decreto legislativo luogo tenziale 10 marzo 1946, numero 74, venivano emanate le norme per la elezione dei deputati all'Assemblea Costituente. Successivamente il decreto legislativo luogo tenziale 16 marzo 1946, numero 98, stabiliva il referendum popolare per la scelta della forma istituzionale dello Stato, da tenersi contemporaneamente alle elezioni per l'Assemblea Costituente, 2 giugno 1946. Nel citato decreto numero 151 del 1944 fu stabilito che l'Assemblea fosse sciolta di diritto il giorno dell'entrata in vigore della nuova Costituzione e comunque non oltre l'8° mese della sua prima riunione. Detto termine fu prorogato prima il 24 giugno 1947 e successivamente non oltre il 31 dicembre 1947. Voi direte, cosa sta leggendo la Mirella? Sto leggendo delle cose importanti che bisogna conoscere, poi qualcuno anche spiegherà meglio per non addetti ai lavori, ma sono fondamentali perché la Costituzione è importantissima. Allora presento subito gli ospiti. Abbiamo collegato da Treviso il professor Giancarlo Corò, docente di economia all'Università Ca' Foscari di Venezia. Buongiorno professor Corò e grazie di essere qui. Mentre abbiamo da Firenze la professoressa Alessandra Minello, ricercatrice in demografia al Dipartimento di Scienze e Statistica all'Università di Padova. Grazie anche a lei professoressa Minello di essere qui, perché io penso che abbiamo bisogno di sentire persone competenti, che quando parlano sanno quello che dicono, perché hanno studiato, sanno di cosa si tratta, perché purtroppo coi politicanti abbiamo una confusione pazzesca. La politica è una cosa, i politicanti sono un'altra cosa. Noi abbiamo invece persone per bene che hanno studiato e possono raccontarci qual è la verità o quello che pensano loro dal loro osservatorio. Allora iniziamo proprio anche insomma, siamo molto galanti, dalla professoressa Minello, perché è una donna. Allora professoressa, ho letto una parte della Costituzione, perché penso sia molto importante anche leggere un po' alla volta e capire. Non si capirà molto perché è molto tecnica da parte di qualcuno, ma parte di qualcun altro potrà capire meglio perché siamo arrivati a questo punto nel 2023. Allora professoressa, lei è una ricercatrice in demografia al Dipartimento di Scienze Statistiche all'Università di Padova. Ecco, del suo osservatorio cosa ci dice questa mattina? Allora, io vi posso raccontare quello che sta succedendo nella nostra regione, perché vivo a Firenze, però lavoro a Padova e sono veneta, in questo periodo dal punto di vista della popolazione. Quando si parla di quello che si sta succedendo e si parla di giovani, aveva iniziato Mirella parlando di questo, non si può non raccontare perché la popolazione sta cambiando, perché la popolazione sta calando, perché nascono meno figli, perché ci sono delle difficoltà nella presenza del mondo del lavoro anche nella nostra regione. E quindi andrei in questa direzione, se per lei va bene. Benissimo, professoressa. Si chiama Sveglia Veneti la trasmissione, perciò meglio di così. Benissimo, allora proseguiamo. Allora, noi veniamo da qualche anno in cui la popolazione veneta è leggermente in calo. È in calo per tanti motivi. Veniamo da una crisi economica all'inizio degli anni del 2010, insomma, che ci ha attraversato, poi c'è stata la pandemia che chiaramente non ha aiutato l'economia. E siamo in una fase quindi in cui siamo anche meno attrattivi rispetto al passato. Non solo vanno via giovani, ma arrivano meno persone nella nostra area. E nascono meno bambini per dei motivi strutturali, essenzialmente dovuti al fatto che la coorte di donne ad oggi in età feconda è più ristretta rispetto al passato, ci sono meno potenziali genitori di fatto, ma anche perché, e ancora una volta ritorniamo a parlare di persone straniere, negli ultimi anni, soprattutto nell'ultimo decennio, è in calo la fecondità anche delle persone straniere che risiedono nella nostra area.
Questo perché loro, come noi, si trovano a scontrarsi con le difficoltà strutturali e culturali di crescere bambini nel nostro paese, nella nostra area, con un mercato del lavoro spesso instabile, soprattutto per i giovani, per i nostri giovani, che attraversano lunghi periodi di precarietà, con una carenza di servizi di sostegno alla cura. Penso ai servizi alla prima infanzia, anche se il Veneto, devo dire, non è tra le regioni meno presenti da questo punto di vista, ma chiaramente dipende da area a area e dipende anche non soltanto dalla presenza o non presenza di servizi, il fatto di poterci accedere, ma anche dal costo di questi servizi. Abbiamo, è inutile che lo venga a dire qui, situazioni economiche talvolta difficili, stipendi non adeguati al costo della vita e con cui è difficile pensare di sostenere una famiglia. La ringrazio di aver detto questo, professoressa. Facciamo una parentesi perché è arrivata la prima telefonata e non posso non dare la parola al nostro Rinaldo perché è all'ospedale. Ha preso il Covid, purtroppo è all'ospedale, ma lui speriamo che stia bene questa mattina. Come stai, Rinaldo? Ciao. Ti ringrazio, Mirella, sto bene. Meno male. Sto molto meglio. Bene. Grazie di tutte le premure che avete avuto nei miei confronti. Mi è stata proprio una bella compagnia, salutandomi e augurandomi di star bene. Vi ringrazio tutti. Grazie Rinaldo, prosegui adesso la tua guarigione che poi ti aspettiamo. Un abbraccio grande da parte di tutta la grande famiglia di Sveglia Veneti. Allora adesso passerei al professor Minello. Giovani, economia, purtroppo è un momento un po' particolare, però io sono convinta che gli italiani ce la faranno, perché siamo un popolo che si è sempre rimboccato le maniche, siamo dei creativi, riusciamo a creare delle cose incredibili. L'importante è che abbiamo questa burocrazia che veramente impedisce a qualcuno anche di volare, di prendere il volo. Prego professore, cosa ci racconta professor Corò? Intanto ringrazio anche la collega Minello per il quadro demografico che ha fatto, che mette in evidenza un problema per l'Italia, che ovviamente è quello della carenza, diciamo, di giovani. È un problema che cominciano a sentire anche le università, in quanto previsioni dell'Istat anche relativamente recenti ci fanno capire che, ad esempio, già nelle università del sud cominciano a esserci problemi dal lato della domanda di studio, ovvero che non c'è, diciamo, sufficiente quantità di giovani che, nonostante l'aumento dell'incidenza degli studi universitari sulla popolazione giovane, in realtà la riduzione della platea dei giovani fa diminuire il numero di iscritti. Il problema ancora non si sente nel centro-nord, ma diciamo le previsioni dicono che dopo il 2030, quindi insomma in un periodo relativamente vicino, questo problema sarà anche nelle università. Quindi tanto per, come dire, anche evidenziare un problema che coinvolgerà tutti, anche appunto le scuole, già sta avvenendo, e le università. E credo che questo sia un problema che dobbiamo riuscire ad affrontare per tempo. Qua non è solo un problema ovviamente di iscritti alle università per riuscire a mantenere in vita, diciamo, un sistema di offerta e di ricerca superiore. No, in realtà il problema è quello di come, diciamo, questa economia riesce comunque a mantenersi vitale attraverso un'adeguata offerta nel mercato del lavoro e ovviamente attraverso, diciamo, delle contribuzioni anche previdenziali che riescano a sostenere appunto un costo pensionistico che è destinato ovviamente ad aumentare, anche perché le previsioni poi a scala, diciamo, globale ci fanno capire che l'Italia all'interno dei paesi occidentali è quella che cresce meno, ma all'interno appunto comunque di una stabilità demografica dei paesi occidentali, perché da qui al 2050, diciamo, Europa e Nord America rimarranno di fatto, insomma, stabili. L'Italia peggiora la situazione all'interno di questo quadro. Allora, qua, diciamo, tra le tante iniziative da fare, certamente riattivare anche, diciamo, il processo, chiamiamolo, della riproduzione biologica, quindi in un qualche modo dare anche fiducia ai giovani. Credo che sia un problema non solo di natura economica, un problema anche proprio di prospettive, ma certamente, voglio dire, nei prossimi 10 anni
la struttura demografica è già scritta oggi, no? Quindi, come dire, cambiarla non sarà facile. Cosa possiamo fare? Beh, cercare anche di rivolgersi, perché no, a quello che insomma che è stato anche definito, no? Il dono globale dei talenti, perché i giovani non è che manchino nel mondo, mancano nei paesi occidentali, mancano in Europa, mancano in particolare e sono destinati, diciamo, a ridursi come platea, soprattutto in Italia, ma nel mondo i giovani ci sono. Della crescita demografica, passeremo da oggi al 2050, le previsioni delle Nazioni Unite, no? Insomma, su questo abbastanza, insomma, mi pare definite, dagli attuali 8 miliardi a 9,7 miliardi, ebbene questi 2,7 miliardi, scusate, questo 1, quasi 2 miliardi, insomma, no? In più di popolazione, quindi insomma direi una crescita consistente in un arco, diciamo, di tempo relativamente limitato, bene, sarà esclusivamente nei paesi in via di sviluppo, e una parte significativa di questa in realtà sarà proprio nel bacino del Mediterraneo, nell'Africa subsahariana, cioè in paesi che in un qualche modo esercitano poi anche una pressione migratoria nei confronti dell'Italia. Il problema è quanto noi, diciamo, ci limitiamo a subire questa pressione, che sarà inevitabile anche in ragione, diciamo, di un differenziale di reddito che in realtà non si sta riducendo in misura così significativa, perché se è vero che l'Africa, ad esempio, ha anche tassi di crescita abbastanza, diciamo, importanti, però ha anche appunto una crescita demografica, quindi il reddito pro capite non sta crescendo, diciamo, a quel ritmo tale da ridurre il divario rispetto all'Italia, rispetto all'Europa. Ecco che quindi io credo che bisogna cominciare a fare un ragionamento serio appunto su questo, diciamo, aspetto della mobilità poi internazionale dei giovani, un fenomeno che sta crescendo in misura significativa. Basti pensare che appunto l'ultimo rapporto dell'OCSE, questo sulle migrazioni internazionali, dedica ben 3 capitoli alla mobilità internazionale degli studenti, che, attenzione, sta diventando una nuova forma migratoria che è in un qualche modo anche un po' nascosta, no? Cioè noi non riusciamo ancora a vederla, tantomeno in Italia, in cui non ci stiamo nemmeno attrezzando per organizzarci invece nei confronti appunto di questo che potremmo definire davvero un dono globale dei talenti. Chiudo magari questa parte, poi se vogliamo entriamo nel dettaglio anche di come ci si può meglio organizzare. Diciamo, l'OCSE parla di 4,4 milioni, tanto un dato relativo al 2020 che, se noi andiamo a vedere i dati, ad esempio anche per quanto riguarda le iscrizioni a Ca' Foscari, potrebbero aumentare tranquillamente del 50%. Quindi stiamo parlando veramente di numeri importanti che ovviamente riguardano i paesi avanzati e, diciamo, paesi che quindi vedono, no, arrivare un numero consistente di studenti che vengono da paesi, diciamo, terzi. Attenzione, tra questi paesi c'è la Cina, che è stato finora un paese di origine degli studenti internazionali, lo è stato e lo è ancora l'India, sempre più lo stanno diventando anche i paesi africani. Bene, questi paesi, insomma, hanno comunque oggi anche, potremmo dire, una borghesia, no? O delle famiglie comunque benestanti, che hanno anche le risorse per sostenere gli studi dei propri figli all'estero, giovani che hanno studiato, che solitamente per arrivare tra l'altro nelle università, diciamo, dei paesi occidentali o comunque dei paesi, diciamo, di reddito medio-alto, hanno già questi giovani un laurea, diciamo, equivalente alle nostre triennali, e quindi potrebbero essere inseriti, e in effetti il mondo sta cambiando, qualcuno si deve accorgere, l'ha spiegato molto bene professor Corò, il mondo sta veramente cambiando, ecco, dobbiamo forse accorgerci che questo paese non è adatto. Io ho fatto il festival italo-marocchino proprio l'anno scorso ed è stato bellissimo, perché una bambina ha chiamato nonna una donna di 30 anni. Questa signora l'ha guardata a dire: come nonna? Ma loro sono abituati, io avevo solo giovani. Le nonne erano giovanissimi, era un mondo di giovani che io ho visto, e noi siamo un mondo di diversamente giovani. Mi scusi professore, lo chiamo così perché vecchi mi sembra brutto, non mi piace questo termine, ma noi abbiamo un mondo di diversamente giovani, non c'è niente da fare, e non sono neppure preparati alle nuove tecnologie, perché non sono stati accompagnati a questo. Io mi sono collegata
era un fisico, mi sembra in Australia, ha detto: guardate fuori dalla finestra cosa vedete? Persone diversamente giovani che stavano smanettando col tablet, col smartphone, con tutto, perché sono stati accompagnati in questo. Noi li abbiamo abbandonati, completamente abbandonati. Pochi riescono a usare anche la nuova tecnologia. Pensate come siamo messi in questo paese, i servizi non ne parliamo. Abbiamo Antonio da Padova, poi continuiamo con la professoressa Minello. Vai Antonio. Sì, pronto, buongiorno. Buongiorno anche a tutti gli ospiti. E buongiorno anche a quello che è in ospedale, che non mi ricordo come si chiama. Rinaldo. Rinaldo, auguri, buona guarigione anche a Rinaldo. Io Mirella sto ascoltando, ma quando ascolto e sento questi discorsi qua mi viene nervoso, perché io mi ricordo la regola 1000 non più 1000. Fino al 1990 andavamo bene, dopo col 2000 tac, disastro anche quando entrammo in Europa. E che noi crediamo che l'Unione Europea siano dei fenomeni, forse lo sono per i soldi che ciapano, perché è gente che porta a casa 30-40 mila euro al mese, e in Europa ce ne sono tanti. E tutte queste risorse sono tolte dal sistema sociale europeo. Certo, l'Europa spende miliardi, anche perché quando è nata l'Europa sono nate anche le ambasciate. In tutti i paesi del mondo sono state fatte ambasciate per l'Unione Europea, altri miliardi tolti dal sociale. Adesso paghiamo le tasse di conseguenza. E io ho nervoso, e quando parlo per il nervoso, perché lei Mirella mi sta ascoltando ma io non piango mai, io parlo dal nervoso. L'assegno unico che mi davano 60 euro al mese è diventato 27. Io ho una figlia che mando all'università e spendo centinaia e centinaia di euro al mese per mia figlia. Bene, mi hanno ridotto anche l'assegno unico. Ma io dico, ma si prendono per il di dietro. Ma questi qua dicono che calano le tasse e poi dopo guarda dov'è che vanno a rosicchiare. Ma io sono nervoso anche perché la gente va allo stadio. Ma non sentite mica queste lamentele qua? Ma che cosa andate a fare allo stadio? Anche perché logicamente se questo governo vede che gli stadi sono pieni, continuano a toglierti via il tuo ossigeno, perché per forza di cose la gente pensa che staga bene, stadi pieni qui e là, e iniziano a tartassarsi. Logicamente io mi incavolo, ma forse molta gente è drogata da questo calcio, non capiscono più niente col calcio, Dio santo, ma di fatti si gioca al giovedì, al venerdì, al sabato, alla domenica, al lunedì e martedì calcio. Io quando ascolto i telegiornali dicono adesso passiamo al calcio. Come passiamo al calcio? Stavamo parlando di problemi reali del paese e mi tiri fuori il calcio. Buongiorno e grazie. Abbiamo sentito anche le riflessioni di Antonio. Professoressa Minello, è un paese veramente che ha bisogno di guardare avanti, soprattutto questa demografia, come ha spiegato molto bene lei, preoccupa non poco, perché anche la demografia è importantissima per l'economia. Questi giovani, io ho avuto ieri la dottoressa Sposato, una ragazza di 24 anni che da 2 anni si è aperta un'attività, l'unica in Europa, è stata chiamata anche da Forbes, dove dice sono l'unica donna, mentre negli altri paesi le donne sono molto di più, che fanno anche che aprono queste attività, perché è molto più facile. Qui siamo impediti da tutto, lo diceva lei ieri, e stiamo parlando di una ragazza di 24 anni, abbiamo questi talenti, ma io non riesco a capire, professoressa Minello, cosa sta succedendo? Quelli bravi e buoni facciamo scappare anche quelli? Scappano perché economicamente, cioè il nostro paese rispetto ad altri
meno accogliente dopo la formazione, cioè noi abbiamo un livello di formazione effettivamente ottimo. Abbiamo università prestigiose, abbiamo percorsi scolastici definiti anche che preparano per bene il lavoro, però poi abbiamo un mercato del lavoro che per molte e molti è meno attrattivo, perché ci sono tempi nella precarietà più lunghi che in altri paesi. Scusi, professoressa Minello, la dottoressa Sposato ieri diceva che abbiamo una scuola troppo teorica, è vero? Ora, io non sono espertissima su questo. Poi lo chiederemo anche al professor Corò. Devo dire che abbiamo diversi percorsi scolastici e abbiamo anche talvolta il bisogno di ragionare e presentare bene i percorsi più applicati, che possono offrire effettivamente poi dei percorsi lavorativi validi per chi li persegue. Siamo abituati a pensare a scuole come se fossero distinte su una base di categorie, ma che non mettono sullo stesso piano i diversi tipi di formazione. C'è la formazione più alta, che è quella liceale, mentre le scuole più tecniche vengono percepite come scuole di minor valore, ma questo non è chiaramente, anzi abbiamo ottime scuole, poi in Veneto soprattutto abbiamo ottime scuole di formazione anche più pratiche, appunto. Dobbiamo imparare. Prima il professore diceva che i giovani e le giovani sono spaventati in qualche modo dalla situazione che vivono e che percepiscono e che sentono raccontare. Ecco, anche da questo punto di vista dovremmo imparare a raccontare i vari percorsi e le varie opzioni per quello che poi offrono veramente, perché alcuni indirizzi sono molto teorici, altri indirizzi sono chiaramente più applicati, e di quelli c'è anche un gran bisogno poi nel nostro paese, nel nostro territorio. Volevo allacciarmi poi a una questione che ha sollevato il signor Antonio, che mi sembra importante. Ora mi sposto un pochino, però siccome sono i miei temi e l'ho sentito citare, ha parlato di assegno unico, ha parlato della riduzione che ha avuto nell'assegno unico. Ora questo è un tema diverso rispetto alla formazione, ma è un tema che ha molto a che fare con i giovani e le giovani, perché poi sono i nostri figli, sono figli, e quindi c'è tutta una questione di offrire le miglior possibilità, il miglior orientamento, ma anche avere un sostegno economico più alto possibile per quanto riguarda la loro crescita. Ecco, l'assegno unico, che è stato introdotto tutto sommato di recente, ha avuto questo svantaggio, diciamo, che per il 9% circa delle persone che già prima prendevano altri tipi di contributi c'è stata una riduzione. Su questo 9% chiaramente sì, e il signor Antonio ce l'ha detto che per lui è stata una riduzione. Io penso che in generale come metodo, come strumento, sia uno strumento valido, perché noi dobbiamo ricordarci che è un contributo che viene dato a tutti i figli presenti nei nuclei familiari, ha delle soglie minime e poi aumenta sulla base di caratteristiche della famiglia, e soprattutto è legato all'ISEE, quindi comunque alla situazione economica della famiglia, è universale, e quindi se da una parte appunto c'è stato questo 9% che ha avuto una penalizzazione e su cui, ripeto, bisogna lavorare, dall'altra è riuscito ad arrivare a una parte della popolazione, mi riferisco agli incapienti, che prima non avevano accesso a nessun tipo di benefit economico. Grazie, ecco, professoressa, devo andare in pubblicità, purtroppo mi chiamano dalla regia, poi riprenderemo naturalmente anche col professor Corò. Andiamo in pubblicità. Allora, professor Giancarlo Corò,
Prima si parlava con la professoressa Minello anche di questi bonus, assegno unico, reddito di cittadinanza. Io ho un banco solidale, professor Corò, e questi soldi servivano per pagare l'affitto, per aiutare i bambini, cioè i soldi giravano, li spendevano, non li tenevano da parte a fare il gruzzoletto, perciò vanno ad aiutare l'economia. Questo qualcuno non lo capisce, sembra che questi soldi vengano presi e chissà dove vanno a finire. Dove vanno a finire questi soldi che le persone che veramente ne hanno bisogno? Questi li spendono questi soldi, o sbaglio, professore? Sì, le risorse rimangono, entrano in circolo, tanto più se, voglio dire, vengono date a famiglie, persone a basso reddito e quindi con alta propensione al consumo. Non li risparmiano, non li mettono in depositi, tantomeno esteri evidentemente. No, però ogni spesa ovviamente ha un costo opportunità, come appunto diciamo noi economisti, quindi si tratta di valutare se diciamo questa allocazione è efficiente rispetto ad altre, no? Però siccome diciamo tra le diverse insomma possibilità di investire risorse comuni, certamente appunto la fiscalità è il sistema che le redistribuisce, ad esempio, visto che stiamo parlando anche di mobilità internazionale o di diciamo non solo trattenere gli studenti italiani, che magari gli studenti laureati, ma magari anche di attirare dall'estero e in un qualche modo di favorire un processo di circolazione. Ad esempio la fiscalità si è anche un po' mossa in questa direzione, favorendo ad esempio il rientro, cosiddetto rientro dei cervelli. Anche questo credo sia uno strumento utile che non blocca quella mobilità internazionale anche dei nostri studenti, che fa parte di un processo di apprendimento. Siccome prima si diceva anche che la nostra università è un'università troppo università, scuole, ma insomma in particolare università, troppo teorica rispetto magari all'offerta di altre università, penso in particolare al modello tedesco, in parte a quello svizzero, che di fatto si articola anche con diciamo possibilità di percorsi diciamo di natura più tecnico-applicativa. Questo in parte è vero, perché diciamo per quanto riguarda l'università italiana, ad esempio la formazione più professionalizzante è diciamo abbastanza limitata, credo per un vincolo anche proprio dal lato dell'offerta universitaria, e tuttavia fa sì che i nostri studenti siano particolarmente preparati poi magari anche nelle diciamo applicazioni sia all'interno delle imprese sia anche nei percorsi universitari nei quali vanno. Io ho l'esperienza di alcuni che si chiamano i double degree, cioè questi diciamo corsi di laurea che danno un titolo doppio sia in Italia che all'estero. I nostri studenti che conseguono questo titolo all'estero solitamente sono tra i migliori, proprio perché arrivano con una buona preparazione teorica e riescono poi ad applicarsi bene magari in percorsi appunto applicativi che, attenzione, insomma voglio dire anche nelle nostre università si stanno un po' alla volta diffondendo. In questo senso si potrebbe anche dire, se mi permette, insomma, che non c'è nulla di più pratico di una buona teoria, e bisogna anche considerare che il mondo del lavoro oggi non è un mondo del lavoro stabile, in cui acquisita diciamo una professionalità la si esercita e la si utilizza per tutto l'arco di vita lavorativa. Siamo in un mondo, appunto adesso anche in un mondo che cambia, e quindi bisogna anche avere degli strumenti anche di natura, come dire, più teorica, che consentono di continuare un processo di apprendimento e magari anche di cambiamento proprio del proprio lavoro nel corso della vita lavorativa. Quindi diciamo avere delle nozioni anche di base, ma anche degli strumenti metodologici, questo è oggi assolutamente fondamentale. Allo stesso tempo bisogna dire che nelle università italiane, io ho presente in particolare l'esperienza di Ca' Foscari, poi se devo dire in particolare proprio visto che anche la sede del campus Ca' Foscari di Treviso, dove sono stati sperimentati laboratori di didattica attiva in cui gli studenti lavorano a stretto contatto con le imprese nello sviluppo di progetti di innovazione, in particolare tra l'altro nell'ambito dell'apertura appunto internazionale. Queste sono esperienze molto utili insomma per gli studenti, che ripeto riescono però a fare nella misura in cui hanno anche una loro base teorica, conoscono appunto la base dell'economia, sanno che cos'è un tasso di cambio, se devono appunto aiutare un'impresa anche a un progetto di export, come si misura il potenziale di sviluppo economico di un paese, la sua magari anche affidabilità in termini di rischio, e poi ovviamente una conoscenza anche di natura linguistica e culturale, che anche questo implica comunque un approfondimento sulla storia, sulla cultura, appunto sulla lingua di quel paese, E quindi mettere anche insieme ragazzi, anche questo credo sia un elemento importante, voglio dire anche di sperimentazione, che le università stanno facendo,
di, come dire, favorire anche questi processi di integrazione di percorsi diversi, ad esempio tra economia e lingue, no? Questo aiuta molto, no, l'apprendimento degli studenti. Però diciamo anche sulla considerazione anche che era stata fatta anche prima, no? Sul tema della mobilità, insisterei appunto sul fatto che non bisogna, secondo me, fermare i nostri studenti, i nostri laureati nel fare esperienza all'estero. Dobbiamo impegnarci di più, anche con strumenti fiscali, nel favorire il ritorno, però attenzione, la fiscalità è solo una parte dell'incentivo a rientrare. Poi ovviamente ce ne sono altre due importanti condizioni. Una è quella delle imprese, cioè ci devono essere delle imprese che esercitano una domanda di lavoro qualificata e sono disposte a pagarla. E qua incontriamo un problema in Italia, c'è poco da fare, c'è una struttura di piccole e medie imprese, voglio dire, molto vivace, sicuramente diciamo anche con grandi potenziali, e che però diciamo lo vediamo anche in ultime indagini come quelle di Excelsior, non esercitano una domanda nel mercato del lavoro di figure qualificate, no, si accontentano in qualche modo di figure con titoli di studio, insomma di scuola media, superiore o tecnica, molto meno appunto dei laureati. Per non pagare, diversamente invece per quanto riguarda professor Corò, per non pagare? Per non pagare? Allora, perché a questo punto mi viene spontanea questa riflessione, come mai? Come mai? Allora, diciamo pensiamo anche cosa ne pensa la professoressa Minello, perché purtroppo siete talmente bravi e preparati che il tempo è volato, siamo già a fine dell'ora e ci abbiamo fatto solo una pausetta e vi ringrazio per questo, e anche il silenzio a casa è molto importante, che stanno ascoltando. Prego professoressa, come commenta questa importante, ecco, proprio quello che ha dichiarato il professor Corò, non è da stare molto allegri, perché bisogna che qualcosa cambi in questo paese, se no non riusciamo a venirne fuori. Io mi metto dalla parte del professor Corò in questo momento, nel senso che anch'io faccio parte di un'istituzione, l'Università di Padova, che in realtà sta lavorando molto per dare una formazione più qualificante possibile e più aperta possibile, che abbia anche delle parti meno teoriche o anche sì, più pragmatiche, diciamo, nei limiti di quello che si può fare in Italia, visto la regolamentazione generale, e anche nei limiti di quello che è richiesto da una formazione universitaria. Prima ragionavo di altro, ragionavo di fecondità, ragionavo di assegno unico, per inserire tutto questo in un contesto che deve diventare attraente, attrattivo e come dire, o anche che tiene, no, le nostre generazioni future nel nostro paese, offrendo una serie di sostegno e di servizi alla formazione di una vita che può essere indirizzata verso appunto la famiglia, intesa come avere dei figli, oppure no, può essere intesa anche semplicemente come un benessere di vita e di lavoro più ampio. Ci ragionavo perché rischiamo poi invece di avere un'alta formazione, quindi essere altamente qualificanti e anche attrattivi per quanto riguarda la nostra offerta formativa rispetto all'estero, alle persone che arrivano dall'estero, ma poi abbiamo bisogno di inserire gli studenti e le studentesse in un tessuto sociale che sia accogliente e che aiuti a sviluppare ciò che hanno studiato. Chiaramente qui bisogna agire su più fronti, bisogna agire sul mercato del lavoro direttamente attraverso politiche che sostengano il lavoro giovanile, che incrementino i vantaggi di avere giovani altamente qualificati nelle nostre aziende, nel nostro territorio, offrendo non solo lavori a tempo indeterminato, ma anche appunto retribuzioni adeguate, perché la questione è quella: nel momento in cui non siamo competitivi da questo punto di vista, è facile pensare a una soluzione alternativa, che è quella di allontanarsi. Ora le nostre generazioni più giovani sono meno statiche, sono più anche orientate, no? verso l'andare altrove. Dobbiamo lavorare molto da questo
questo punto di vista per diventare attraenti nel sostenere i giovani e le giovani. Magari assumendo anche quelli bravi, come ha spiegato bene il professor Corò, e non cercare di risparmiare, ecco, su quello che veramente avrebbe bisogno l'attività. Ecco, questo è una cosa che ringrazio il professor Corò di aver detto, perché sembra che non sia così, invece la realtà è proprio questa. Non si vuole investire e pagare il giusto a un ragazzo che ha studiato e che ha una professionalità. Pochi riescono a capire questo, perché io gli ospiti li ho qua e tutti quanti ritornano a dire: se sentite cosa mi offrono è una cosa da rabbrividire. Andiamo a sentire Aldo da Castelfranco. Vai Aldo. Sì, buongiorno. Niente, volevo dire che praticamente gli studenti, i giovani, dopo aver vissuto 3 anni di Covid, sono un po' ancora disorientati. E adesso che si avvicina l'estate dicono che il turismo ha avuto un'esplosione pazzesca, e anche ci sono tanti settori che hanno bisogno, tribunali, agricoltura, cioè tipo anche gli universitari, i neodiplomati potrebbero essere coinvolti già da adesso, cioè già avvisarli che possono essere inseriti un mese a fare, non so, chi fa giurisprudenza va al tribunale a dare una mano in cancelleria, cioè faccio per dire, studia agraria va già a fare la vendemmia, e coinvolgere i giovani in maniera pratica, cioè perché personalmente ho fatto una vendemmia nel post diploma 40 anni fa, è stata un'esperienza bellissima, anche che poi ho preso in un'altra strada, però fare un'esperienza pratica, stipendiata, nel giusto, secondo me aiuterebbe anche i giovani, dopo questi 3 anni di Covid, diciamo, vissuti male, a rialzarsi un po', a svegliarsi un po', a rientrare proprio nella vita reale. Ecco, tutto qua. Grazie Aldo di questa telefonata, ma andiamo a vedere, andiamo a Venezia, Startup Ca' Foscari, perché è molto importante. Andiamo a vedere e a sentire, poi commentiamo col professor Giancarlo Corò. Venezia può diventare il polo di un'imprenditorialità innovativa in grado anche di attrarre una nuova generazione di residenti? Le migliaia di candidature arrivate da tutto il mondo al secondo programma di Co-Innovation lanciato da Venisia, l'ecosistema di innovazione sostenibile dell'Università di Ca' Foscari, fanno ben sperare. 3.967 start-up da 63 paesi diversi e 5 continenti, è un numero importante, ma dimostra l'attenzione che c'è nel mondo rispetto a Venezia. Professore ordinario di innovazione strategica, Carlo Bagnoli è responsabile scientifico di un progetto in cui si incontrano processori che trasformano i rifiuti in carburanti sostenibili, pannelli fotovoltaici portatili per ricaricare l'auto elettrica, fino a capi di vestiario sostenibili. Noi partiamo da quello che è un latte che sarebbe destinato allo smaltimento per realizzare poi una fibra tessile di origine appunto naturale, ma anche riciclata, quindi innovativa. C'è poi la piattaforma che analizza dati per prevedere e gestire i rischi legati ai cambiamenti climatici. Quello che è stato il clima passato, e da lì poi partiamo per dare uno sguardo al futuro, quindi le tappe fondamentali, il 2030, il 2050, fino al 2100, per dare proprio una visione, diciamo, di quello che può essere se non facciamo nulla. L'ambizioso obiettivo è di far nascere a Venezia un'industria fondata sull'innovazione che crei posti di lavoro e residenti, e i primi risultati si vedono. C'è un'impresa che si chiama Crafted che lavora sul tema della produzione digitale, ha comprato un ufficio a San Polo, credo abbia assunto 20-25 persone, sta già facendo dei fatturati milionari, pur essendo appena partita. Avete sentito che c'è un mondo che va avanti, che gira? Prego, professor Corò. Può rapportarsi al mondo del lavoro creando lavoro attraverso le imprese, no? Tra l'altro un applauso al collega Carlo Bagnoli, che sta facendo un lavoro importantissimo, no? Nel, diciamo, aiutare appunto la formazione di questi incubatori, acceleratori di imprese innovative. E credo che questo ponga, diciamo, ecco, 2 problemi, se volete, diciamo, in particolare riguarda Venezia, ma più in generale devo dire oggi anche altre città universitarie. E che è il problema della casa, perché poi insomma, non va sottovalutato il fatto che poi, insomma, voglio dire, nella valutazione complessiva che un giovane fa nel rimanere in un luogo, ovviamente ci deve essere la valutazione tra, diciamo, ciò che si riceve e ciò che si paga anche per vivere. Tra l'altro oggi secondo me il tema della casa è stato molto sottovalutato e in realtà riguarda, ripeto, soprattutto Venezia, ma insomma voglio dire anche altre città, ad esempio Treviso è una di queste, in cui questa politica
politica a favore del turismo, che certamente, voglio dire, è anche questa parte importante, voglio dire, dello sviluppo, no, di un territorio, ma attenzione, perché quando ci si rivolge, poi si offrono, no, nel mercato abitativo degli spazi appunto per il turismo, alla fine questi vengono sottratti ad altri utilizzi, quindi o diciamo si aumenta poi anche l'offerta delle abitazioni, tenendo conto di giovani coppie, dei giovani appunto che, insomma, tratto anche degli studenti internazionali, questo è un grande problema che oggi abbiamo, gli studenti internazionali fanno fatica a trovare abitazioni. Quindi ecco, questo diciamo un altro dei temi che va affrontato assieme a quelli che abbiamo richiamato, ad esempio della fiscalità. Attenzione, perché poi per quanto riguarda soprattutto le imprese innovative, le start-up appunto che nascono attraverso diciamo lo sviluppo di un'idea imprenditoriale di giovani laureati, laureandi, no? Noi ad esempio abbiamo anche in programma il fatto che la laurea stessa ci sia la possibilità, ecco, di un percorso in cui la laurea diventi lo sviluppo di un'idea imprenditoriale e quindi poi dare anche attraverso incubatori come Venissia la possibilità di accelerare questa idea. Però c'è il tema della finanza, perché è difficile immaginare lo sviluppo di una idea innovativa che diventi impresa se non c'è una finanza che la supporta, e la finanza diciamo di natura bancaria non è la più adatta, tanto più se poi è una finanza diciamo di banche che sono lontane dal territorio, come avviene in Veneto. Secondo me anche questo è un elemento che abbiamo un po' sottovalutato, e cioè il fatto che aver perso delle banche popolari nel modo in cui le abbiamo perse ha allontanato i centri decisionali dal territorio, che invece diciamo dovrebbe avere un maggiore interesse, chiamiamolo inclusivo, nel finanziare anche delle idee imprenditoriali che magari subito non hanno un'immediata redditività e che per definizione, essendo innovative, sono anche ad alto rischio. Però ad esempio questa idea di pensare che queste operazioni, come quelle che abbiamo visto, sono operazioni appunto rischiose ma necessarie, e per questo devono essere anche sostenute da un'adeguata finanza. Allora, professor Corò, prima di salutarla, perché ormai il tempo è volato, e ringraziarla, volevo ricordare ad esempio Villa Franchetti, questa bellissima struttura che abbiamo, che se fosse stata ristrutturata nella maniera adeguata avrebbe dato delle risposte, ma pensate quante di queste strutture abbiamo chiuse, perché si pensa sempre a un business, non si pensa mai a quello che realmente si potrebbe dare e fare avendo queste meraviglie che sarebbero adattissime a queste. Pensiamo agli ostelli, quanti ostelli abbiamo? Nessuno ne parla, ecco, si pensa sempre alle case di lusso, agli attici di lusso, ai ristoranti di lusso, non si pensa a quello che è invece il futuro dei giovani, che hanno anche il diritto di studiare e di trovare una casa con dei prezzi adeguati. Provate a sentire gli affitti in giro, poi chiedetemi come fanno questi giovani. Allora, grazie al professor Giancarlo Corò, docente di economia all'Università Ca' Foscari di Venezia, per essere stato con noi. Però prima di salutare la professoressa Minello vorrei vedere ritratte donne Ca' Foscari, e poi salutiamo anche la professoressa Alessandra Minello. Andiamo a vedere. Una carrellata di volti all'ingresso della sede centrale di Ca' Foscari, pensata per promuovere l'emancipazione della donna e la parità di genere. Ritratti di donne che hanno avuto un ruolo nel mondo culturale, sociale, economico e politico e che nel corso degli anni hanno visitato l'Università di Venezia. Nell'androne poi troverà spazio una seconda parte della mostra che esporrà documenti cartacei e fotografici delle prime donne cafoscarine. Nel frattempo, però, gli ultimi dati resi noti dalle Nazioni Unite testimoniano una realtà ancora discriminatoria. Nel 2018 le donne guadagnavano il 23% meno degli uomini. Deve tenere presente che dopo la pandemia, durante la guerra e la crisi economica, ancora di più, cioè il dislivello è ancora maggiore. Durante la pandemia il 90% dei posti di lavoro persi erano donne. Dopo la pandemia il 90% dei posti di lavoro recuperati sono uomini. La denuncia di condizioni lavorative che continuano a tracciare una divisione profonda tra i generi è solo in apparente contraddizione con le scrittrici, intellettuali, scienziate, imprenditrici, professioniste passate per Ca' Foscari, o con le posizioni di comando e responsabilità che mai come in questo momento in Italia sono occupate da donne. Da Ca' Foscari il monito è che una rondine non fa primavera. Il Presidente del Consiglio è una donna, il capo dell'opposizione è una donna, anche la rettrice di Ca' Foscari è una donna, per cui possiamo dire che la parità è stata raggiunta. Assolutamente no. Il fatto che queste donne meravigliose che ci sono qui e siano la nostra rettrice, il capo di qua, il capo di là, vuol dire che la situazione è talmente in crisi e talmente difficile che allora chiamano le donne. Quando non c'è più niente da fare, allora chiamano le donne.
Grande, bellissime queste parole, come le interpreta professoressa Minello, ma veramente importantissime. Avete sentito cosa ha detto? Quando non sanno più cosa fare, chiamano le donne. Prego professoressa Minello e poi come ci saluta, perché era importante vedere questo video e ringrazio, prego. L'ho visto con molto piacere, abbiamo effettivamente una grande responsabilità, siamo distanti dalla parità, dobbiamo pensarci da questo punto di vista. Vi saluto dicendo che è stato molto importante il riferimento del professor Corò alla questione abitativa e soprattutto alle esigenze di queste giovani e questi giovani. Dobbiamo metterle al centro. Le esigenze significa anche magari rivedere la flessibilità del lavoro in termini di orari, ripensare a questo famoso smart working o remote working di cui abbiamo sentito parlare durante la pandemia, pensare alla combinazione tra vita privata e vita lavorativa che richiedono questi giovani. Non parliamo anche di stipendi, soprattutto di stipendi, ma parliamo anche di altro, parliamo appunto di tutta la loro vita che deve essere, come dire, sostenuta, il loro futuro che deve essere sostenuto. Parliamo di casa, parliamo di ridefinizione degli orari di lavoro, parliamo di uscita dalla precarietà, parliamo di riconoscimento delle competenze, e questo, quando ne parliamo anche al femminile, per me chiaramente è un valore in più. Io la ringrazio veramente, professoressa Alessandra Minello, sono stata molto contenta di avervi ospiti, perché anche a casa hanno bisogno di capire e sapere, specialmente da persone competenti, come ho detto prima. Voi siete dei docenti importanti, perché avete proprio nelle vostre mani questi giovani, questi ragazzi che hanno le idee chiare, bisogna aiutarli, bisogna sensibilizzare, ecco, la politica a credere nei giovani, a investire nella scienza, nella ricerca, nella tecnologia. Questo vogliamo, perché il giovane vuole questo, è molto avanti il giovane, è veramente è rock, è veloce, apprende facilmente, crea, perché anche nel DNA, se è italiano, questa creatività che tutti ci invidiano. Perciò grazie anche a lei, professoressa Alessandra Minello, e a presto. Grazie e buona giornata. Arrivederci. Pubblicità. Ha subito altri due graditi ospiti. Abbiamo in presenza il dottor Brunello Gorini, segretario provinciale Federazione Italiana Medici di Medicina Generale. Grazie dottor Gorini di essere qui con noi. Abbiamo collegato da Vigo d'Arzere, Padova, il professor Gianni Tamino, già docente di biologia dell'Università di Padova. Buongiorno professor Tamino, grazie anche a lei di essere qui. Ha sentito, non so se ha sentito i suoi colleghi prima. Durante la prima parte avevo il professor Giancarlo Corò, docente di economia, e la professoressa Alessandra Minello, ricercatrice in demografia di scienze e statistica all'Università di Padova, quali dicono che abbiamo delle università meravigliose, saranno anche teoriche, ma insegnano molto bene. Poi la pratica si va a farla da qualche altra parte, però la teoria è una cosa che tutti ci invidiano, perché insegniamo bene. Allora io partirei proprio dal dottor Gorini. Dottor Gorini, insegniamo bene, però la pratica poi andiamo a farla da un'altra parte, perché non siamo pagati bene, perché troviamo altre soluzioni, perché abbiamo meno burocrazia, più opportunità, una veduta molto più ampia all'estero, perché la verità, pochi rientrano, molti si fermano, e ci sarà pure un motivo, però quello che sta a cuore è anche la sanità, specialmente la sanità pubblica, perché abbiamo dei meravigliosi cervelli che hanno studiato qua e poi li troviamo nelle migliori università degli Stati Uniti, dappertutto nel mondo, e sono i numeri uni. Allora studiano qua e poi se ne vanno a far pratica da un'altra parte, e pochi ritornano. Prego, dottor Gorini, poi sentiremo anche il professor Tamino. È verissimo. Quando vai in giro per il mondo e dici che sei laureato, nel caso mio a Padova, tutti dicono: ah, caspita, complimenti, no? Cioè è un'università che dà lustro conosciuto in tutto il mondo. Per la preparazione che hanno i laureati, in questo caso a Padova, ma
potremmo dire anche a Verona, insomma non c'è problema, o Bologna, o insomma, Pavia, per quanto riguarda la medicina. Il problema è che le nostre strutture non sono organizzate, il cursus non è organizzato per fare pratica. In altri paesi incominciano subito dall'inizio a fare pratica, quindi sono più carenti di teoria ma più pratici. E questo è il motivo per cui nel momento che un medico viene ricercato da altri paesi e si offre, avere la patentina timbrata Università Italiana è una patente che passa davanti a tutti, indubbiamente. Ma perché vanno? Io posso portarvi un esempio di un medico di famiglia che voi sapete che per fare medico di famiglia bisogna fare una specializzazione di 3 anni, al termine del quale il medico può esercitare in tutti i paesi dell'Europa. Allora, viene una richiesta dal Regno Unito, questo medico accetta, va in Inghilterra e i primi 3 mesi fa soltanto un corso di inglese intensivo per poter comunicare con i pazienti. Ovviamente però per quei 3 mesi prende comunque lo stipendio. Gli danno un appartamento, e gli danno un'auto e in più lo stipendio naturalmente per il lavoro. Che è diverso anche dal nostro. Voi capite, sì, che tra l'altro non solo è in sterline, ma è decisamente molto superiore a quello. È ovvio che questa persona giovane incomincia così molto volentieri, magari con l'idea di fare una bella esperienza e poi tornare in Italia, poi magari si integra nel tessuto di quel paese, magari conosce anche la sua futura moglie e in pratica questa persona non torna più. Noi abbiamo una fuga di persone, noi dovremmo fare il conto di cosa costa allo Stato formare, in questo caso un medico, e poi ci viene shippato da un altro paese perché lo tratta meglio. Noi siamo sicuramente, i medici italiani sono i medici peggio pagati di tutta Europa, ma non solo peggio pagati, perché uno dice vabbè, però io quando sono italiano, mi sento italiano, lavoro in Italia anche se prendo di meno. Il problema è che è scaduto nell'opinione pubblica il concetto di rispetto verso il medico. E quindi il medico non ha neanche quel piacere di dire, non dico sono un'autorità, però sono riconosciuto come una persona di scienza, no? Ma quando noi abbiamo il paziente che pretende determinate cose perché l'ha letta su internet e mette in dubbio che se io gli dico di no, non è che gli dico per fargli un dispetto, ma perché quello che ha letto in internet ha capito fischi per fiaschi, come si suol dire, voi capite che uno dice ma chi me lo fa fare a stare di qua? Allora io adesso cambio un attimo argomento perché abbiamo in linea una persona veramente alla quale noi teniamo molto, che è Monica Michelin, la mamma di Mattia Battistetti, perché ieri è successa una cosa finalmente per questa famiglia in tribunale che vede un po' di luce in fondo al tunnel, uno spiraglio. Andiamo a vedere il servizio e poi sentiamo cosa ci racconta, che sta chiamando la nostra Monica Michelin per il figlio, quell'adorato figlio Mattia Battistetti, che purtroppo non c'è più perché è caduto durante il lavoro, purtroppo. Andiamo a vedere il servizio e poi sentiamo Monica. Tutti rinviati a giudizio. Tutti rinviati a giudizio, e quello che è abbastanza straordinario è che abbiamo avuto un'udienza in una data molto molto prossima, perché a luglio comincia il dibattimento ed è una data che per questo tribunale segna una forte attenzione. Evidentemente c'è una sensibilità particolare per quello che è accaduto. Terza udienza preliminare in Camera di Consiglio a porte chiuse questa mattina in tribunale a Treviso per la morte di Mattia Battistetti, il 23enne che ha perso la vita nell'aprile 2021 travolto da un carico staccatosi da una gru in un cantiere a Montebelluna. 6 i rinviati a giudizio. Il rinvio a giudizio di tutti gli imputati, poi abbiamo, sapete, ancora siamo in attesa anche gli esiti dell'opposizione all'archiviazione su altri 3 soggetti sui quali abbiamo appunto fatto opposizione all'archiviazione. La prima decisione di oggi è stata la reiezione dell'incidente probatorio, perché non aveva, secondo noi, ad oggetto
questioni tecniche sulle quali la perizia è esaustiva e quindi non c'era nessuna necessità di rifare. Il 3 luglio la prima udienza in aula. Dopo la decisione del giudice c'è stato l'abbraccio liberatorio tra la sorella di Mattia, Anna, e mamma Monica. Peggio di quella volta che ho partorito Mattia stamattina. È stata durissima, però siamo contenti. Avevamo fiducia nel giudice, avevamo fiducia nel pubblico ministero e la nostra fiducia è stata ricompensata. Ci sono 6 rinviati a giudizio, il 3 luglio avremo la prossima udienza, saremo qua di nuovo, però ringraziamo veramente che sia stata fatta giustizia, insomma, che si inizi a fare giustizia a Mattia, quello che noi avevamo sempre chiesto. È un primo passo importante. Sicuramente sì. Soprattutto anche il discorso dell'incidente probatorio che ci allungava ulteriormente, e quando si allungano le cose si va in dimenticatoio, e dopo anche il fatto di essere tutti 6 rinviati a giudizio è stata una conquista, insomma, anche se è il primo passo. L'udienza si è aperta con il giudice che ha respinto la richiesta dei legali difensori di disporre una nuova perizia. Ciao Monica, un abbraccio da tutti noi, veramente ti siamo tutti vicini. Ciao, prego. Ciao cara, ciao. Come avete visto, ieri in tribunale siamo usciti soddisfatti di come è andata. Avete sentito il giudice, il dottor Lettoruzzo, ha respinto la richiesta di alcuni avvocati degli indagati per fare l'incidente probatorio e soprattutto ha rinviato a giudizio tutti i 6 gli imputati che sono accusati dell'omicidio di Mattia. Vi assicuro che stare in tribunale, siamo stati là 5 ore, Mirella, quindi per noi è stato molto molto duro, per me, per mio marito, per Anna, per i nonni di Mattia, perché c'erano anche loro. È stato un carico emotivo e soprattutto da parte mia un carico di rabbia non indifferente, però alla fine la sentenza ci ha dato la conferma che è importante credere e aver fiducia nella giustizia. Il giudice ha valutato con la massima attenzione tutta la documentazione e anche il pubblico ministero, il dottor Valmassoi, ha dato dimostrazione proprio di aver esaminato con grande professionalità ogni aspetto di questo grave incidente che purtroppo è accorso a Mattia. Quindi siamo fiduciosi, continuiamo, Mirella, come tu sai, a lottare, a portare avanti questa croce, dobbiamo continuare a farlo per Mattia e per la sua giovane vita stroncata. Ecco. Grazie Monica, un grande abbraccio da tutti noi, finalmente questo lumicino in fondo al tunnel comincia a farsi vedere e siamo veramente tutti vicini a questa famiglia che non lotta solo per Mattia ma per questa veramente sicurezza nel lavoro che nel 2023 dovrebbe esserci assolutamente e finalmente si sente parlare di una buona giustizia che capisce. Grazie Monica, un abbraccio da tutti noi e a tutta la tua famiglia. Mirella, mi lasci fare un ringraziamento veloce? Prego. Allora, prima di tutto Mirella voglio ringraziare te per tutto quello che stai facendo per noi, per Mattia, per la tua disponibilità, sempre un grande cuore. Voglio ringraziare tutta la preziosa famiglia di Sveglia Veneti che ci sta sostenendo. Voglio ringraziare le tante persone, gli amici, tutte le persone che conosciamo, che ci stanno vicino e che anche ieri erano con noi in tribunale e un grazie lo voglio dare anche allo staff dei nostri avvocati per aver preso a cuore questa nostra battaglia e questo nostro dramma. Grazie Mirella e ti abbraccio forte, grazie di cuore. Grazie Monica, io direi tutta Media Nord-Est è stata vicina con i nostri telegiornali, con la nostra informazione a questa famiglia per cercare di far capire che non erano soli, che ci siamo anche noi, l'informazione è molto importante. Grazie Monica, grazie veramente, un grande abbraccio. Allora adesso torniamo al professor Tamino. Allora professor Tamino, ha sentito cosa ha detto il dottor Gorini, ecco dal suo punto di vista e da quello che ha sentito come commenta? Anzitutto riporto anche la mia esperienza di docente universitario, anche se attualmente in pensione, ma per tutto il periodo in cui ho insegnato sia per medicina, biologia per medicina, sia biologia per scienze e ho sempre avuto all'interno del mio corso anche dei studenti stranieri, addirittura in certi casi statunitensi.
Questo a dimostrazione che la nostra università, in questo caso Padova, ma vale per gran parte delle università italiane, sono considerate buone, stimate. Certo, ci sono però delle gravi carenze e questo va denunciato. Per esempio, le retribuzioni dei docenti universitari italiani sono più basse di quelli di altri paesi, come succede nella categoria dei medici o degli ingegneri o di altre attività. Altra cosa, la ricerca. La ricerca pubblica è scadente, cioè ci sono pochi investimenti per la ricerca pubblica. Questo favorisce la ricerca privata e spesso a quel punto il ricercatore italiano è portato ad andare a fare ricerca da privati all'estero o da università straniere dove la disponibilità di fondi e di strumenti è maggiore. Quindi, come è già stato detto, lo Stato spende soldi per preparare, tra l'altro molto più che in altri paesi, perché da noi l'università, le tasse universitarie sono molto più basse che in altri paesi, è lo Stato che spende quindi molto, lo Stato spende molto e il frutto di questo sforzo va a finire all'estero. D'altra parte, se quando noi mandiamo degli studenti a fare ricerca all'estero, per esempio per la tesi di laurea, e lì si accorgono che gli viene offerto un posto di lavoro a una retribuzione più alta che in Italia, è difficile poi pretendere che ritorni. Allora, professor Tamino, però io anche ieri che avevo appunto questa dottoressa Sposato che è stata proprio citata da Forbes e chiamata per questa start-up che ha aperto, per questa innovazione unica nel suo genere, anche lei continua a insistere che non ci sono laboratori veri in Italia. C'è molta teoria ma poca pratica. Questo me l'ha detto anche uno scienziato australiano che era collegato con noi dall'Australia. Noi qui abbiamo laboratori veri, ha detto. Vuole spiegarsi dal suo punto di vista cosa vuol dire noi qui abbiamo laboratori veri in Australia, confermato dalla dottoressa Sposato ieri, ha detto molta teoria, poca pratica. Prego. Ma non è solo poca pratica, è che non si può fare pratica, perché se io non ho la strumentazione adeguata, se non ho fondi adeguati, non posso fare pratica. Non è che non si fa pratica, ci sono anche centri in Italia di buon livello, ma sono limitati, non garantiscono la possibilità per tutti coloro che hanno la capacità di trovare un impiego. E quindi cosa succede? Al massimo, nella migliore delle ipotesi, uno va all'estero e poi se c'è qualche centro di eccellenza che viene realizzato in Italia, magari si chiama uno fra centinaia di nostri ricercatori che sono emigrati all'estero a tornare in Italia, ma uno è come la rondine, che una rondine non fa primavera, rimane il problema. Perciò conferma che è vera questa situazione che hanno raccontato? Certo, e purtroppo, lo dico anche per mia esperienza, quante volte mi sono dovuto arrangiare con pochi soldi e strumentazione inadeguata per fare ricerche che poi sono anche state ritenute valide, ma con sforzi molto maggiori che da altre parti. E è evidente che se purtroppo non è sempre corretto questo, ma spesso si intende la carriera come pubblicazioni, se io ho fondi e strumenti inadeguati, la mia capacità di pubblicare è più bassa di quelli che all'estero hanno maggiori disponibilità. Molto chiaro, e la ringrazio professor Tamino per aver veramente confermato quello che dicono i miei ospiti. Sono persone preparate che hanno girato il mondo e possono proprio far capire la differenza che c'è, non c'è niente da fare, perché da un'altra parte si investe, si paga molto di più e si dà l'opportunità. Perciò noi portiamo la teoria, però poi la pratica la andiamo a fare all'estero. Basta vedere quanto spende lo Stato per la ricerca pubblica. È un valore rispetto ad altri paesi molto basso. Dottor Gorini, come commenta? Prego. Ma commenterei con una battuta. Esportiamo cervelli e importiamo braccia. Forse, perché ancora non si sa. Non lo so, cioè diamo via giovani che si sono impegnati negli studi e hanno una formazione che è ricercata, e non siamo capaci di tenerceli qua stretti.
E questo avviene a scapito anche non solo di tutto il paese che perde questi cervelli, ma anche, io direi, degli affetti e del contesto della famiglia, dove uno è nato, dove è cresciuto. Cioè, io capisco chi nel tempo ha fatto l'emigrante, è andato negli Stati Uniti, in Australia, da questa parte qui ne abbiamo avuti molti, soprattutto anche dal Veneto, no? E che comunque restavano legati, no? Ma come possiamo pensare che queste persone siano persone che si realizzano perfettamente quando sono staccate dalla loro patria? A me dispiace molto anche per questo lato, ovviamente per la fuga del cervello, diciamo, però anche per tutto il contesto che queste persone si porteranno sempre dietro, di essere, io conosco, non posso dire il ruolo, comunque una persona molto importante negli Stati Uniti, che si è sposato lì, e i bambini parlano ovviamente l'americano, ma con i nonni fanno le videochiamate e hanno imparato l'italiano parlando con i nonni. Ma la cosa poi ovviamente è un filo che lentamente si interrompe. Abbiamo Giusy, ciao Giusy. Ciao Mirella, buongiorno ai due medici. Volevo chiedere una cosa che l'ho chiesta ancora da te, Mirella. Ai signori medici, una domanda un po' forte perché non so se me la spiegate voi. Perché tanti medici sono contrari al vaccino, al Covid, e voi ricercatori, ma cosa ci dice? Che visto dei camion pieni di deceduti prima del vaccino, che magari non sapevano neanche ma cos'era, e dicevano che è un'influenza un po' più forte, almeno anche tutti i medici morti all'ospedale, infermieri, infermiere, ma perché sono così contrari a questo vaccino? Almeno quando che ce lo siamo fatto ne hanno salvato abbastanza. Dopo è più dall'uno o l'altro il corpo che hai. No, mi domando questo perché con tutti i medici che sono morti all'ospedale e dicono sempre che non dovevano fare che non dovevano fare il vaccino. No, non capisco questa cosa qua. E lo continuano a dire i Novax. Tanti che non si sono vaccinati ma sono andati all'ospedale in punto di morte e sono stati 3 mesi intubati. Non capisco questa cosa qua, che certi medici sono contrari. Vi ringrazio. Grazie Giusy, ecco, hai toccato un tasto anche importante, che questa mattina ha chiamato il nostro Rinaldo, che nonostante sia vaccinato ha ripreso purtroppo il Covid, ma ha chiamato stamattina e ha detto sto bene perché abbiamo la possibilità di curarlo che prima non c'era, e qua veramente dobbiamo dire grazie al vaccino, agli scienziati, ai ricercatori che ci hanno salvato veramente da questa terribile pandemia. Prego dottor Gorini, poi sentiamo anche il professor Tamino. Beh, non posso parlare a nome dei medici che rifiutano il concetto del vaccino o questo tipo di vaccino perché non trovo che valga neanche la pena di parlare di questa, ma è sicuramente non solo una minoranza, ma una piccola minoranza. E c'è un dato incontrovertibile che è quello del tasso di mortalità tra i sanitari prima del vaccino e dopo il vaccino. E voi, come sapete, le prime persone che si sono vaccinate sono stati i sanitari. E se voi controllate, e li potete trovare in tutti gli internet che volete, in tutti i giornali, le televisioni, dappertutto, 2 grafici importantissimi. Uno dice qual è stata la salita esponenziale dei morti da Covid prima del vaccino, e poi di colpo dal vaccino questa è crollata a 0. Se qualcuno mette ancora in dubbio che il vaccino sia servito, beh, io gli consiglio di guardare questo grafico prima di parlare, perché vuol dire che non solo è ignorante, ma non è neanche capace di leggere un documento. E questo mi mortifica se questa persona ha una laurea in medicina. Abbiamo Gianfranco Valeri da Cessalto. Ciao Gianfranco.
Sì, buongiorno signora Misella. Buongiorno. Buongiorno ai suoi graditi ospiti. Ecco, vi rivolgo al professore universitario. Ecco, lei prima diceva che non ci sono fondi per la ricerca, mettono poco niente rispetto agli altri stati e tutto. Però io sono perfettamente d'accordo con lei. Però, professore, sa quanti enti inutili noi manteniamo in Italia e quanti soldi vanno via, che si potrebbe trasboccare la gente da un... Cioè io non voglio ricercare nessuno, ma i posti inutili vanno eliminati. Anche io dico una vita che dico la riforma degli enti locali, se ne parla, si potrebbe recuperare tanti di quei soldi che fa paura e dare più servizi alla gente e non se ne parla, oppure se si fa un piccolo accenno qualcosa. Anche professore, mi rivolgo a lei, anche la riforma universitaria, quando che ne parla, ma non si parla nessuno. Ci sono certe lauree che servono solo per mantenere i professori, non perché un domani questi che prendono le lauree hanno un poco, perché certe lauree non sono più adeguate al tempo, cioè è un'altra cosa. Le riforme in Italia non vengono fatte. Si immagina, adesso le farò ridere, ha capito? È una piccola cosa. Ecco, io mi batto anche per una vita perché vengono eliminati i tabelloni elettorali. Io sono un paese piccolo, per contarli e montarli spendono 5.000 euro. Tutti i comuni d'Italia e le città che in montagna di soldi vengono fuori e sono oggi con il web, con tutte le televisioni, con i giornali, non è motivo di mettere questi tabelloni lì e che sono orrendi solo per vedere e magari perennemente vuoti. Ecco, secondo me so che le riforme portano via voti, però i veri statisti non pensano, oggi per domani, pensano per il futuro, invece noi statisti non ne abbiamo nessuno, abbiamo tanti chiacchieroni, tanti politici, ma statisti nessuno. Ecco, buongiorno e grazie, buon lavoro a tutti e due. Ciao Gianfranco, grazie, prego professor Tamino, allora in merito alla telefonata della Giusy e anche di Gianfranco Valeri di quello che ha detto il dottor Gorini. Prego professor Tamino. Ma per quanto riguarda il discorso delle vaccinazioni, i dati sono oggettivi. Io parlo come biologo, non sono medico, ma proprio come biologo me ne sono occupato. L'unica cosa che posso dire è che non possiamo affidarci solo ai vaccini, dobbiamo applicare logiche anche di prevenzione, perché abbiamo visto che il vaccino ha colpito soprattutto fasce deboli, ha colpito persone fragili e lì si può intervenire attraverso prevenzione. Ma ciò non toglie che senza il vaccino non avremo risolto. E in ogni caso questa è una pandemia, epidemia che come tutte tende ad andare a un equilibrio, ma purtroppo le condizioni ambientali e sociali che favoriscono la possibilità di nuove pandemie ci sono e il rischio per il futuro di altre pandemie è grave e lì bisogna intervenire non solo con i vaccini, che dovremmo inventarne nuovi, perché se nuovi saranno i virus in grado di saltare da una specie a un'altra, in questo caso all'uomo, dovremmo pensare a nuovi vaccini, ma dovremmo soprattutto pensare alla prevenzione, evitare che questo succeda. Questo è un aspetto. Per l'altro aspetto, per quanto riguarda risparmiare soldi, io non credo che ci siano lauree inutili. All'estero, per esempio, lauree di persone che hanno fatto storia dell'arte, letteratura greca romana, vengono richiesti perché in Italia abbiamo una formazione molto migliore che altre parti del mondo, eppure musei e attività eccetera sono ricercate e la cultura è cultura, non è che possiamo parlare di cultura di serie A e di serie B. Io non accetto l'idea che ci siano attività inutili, quello che non accetto è che uno non lavori, ma questa è un'altra questione. Per quanto riguarda i risparmi, non credo che si faccia grandi risparmi a livello di sostituzione di attività con altre più produttive, perché non è solo la produzione che conta nella vita sociale e collettiva, ma credo che per esempio si potrebbe fare grandi risparmi prevenendo i danni ambientali. Pensate che soltanto per effetto di danni all'ambiente e danni provocati dalle alterazioni del clima, pensiamo anche in questi giorni, in Italia si perdono 70 miliardi l'anno. Allora basterebbe ridurre della metà questi danni attraverso opere di prevenzione, attraverso una informazione adeguata, una capacità degli enti locali di agire
e potremmo avere risparmi enormi che potrebbero per esempio essere investiti nella ricerca della prevenzione dei danni ambientali. Allora, professor Tamino, visto che abbiamo parlato di del Covid, parliamo anche dei tamponi, questi tamponi rapidi. L'altro giorno abbiamo sentito un'intervista del direttore generale dell'ULSS 2, il dottor Francesco Benazzi, che ha detto: noi continuiamo a farli all'ospedale, continuiamo a mantenere anche le mascherine in maniera che abbiamo la possibilità di isolare immediatamente se arriva questo paziente infetto. Ecco, cosa ci dice dei tamponi rapidi? So che c'è un'inchiesta in corso col professor Crisanti e altri. Ecco, dal suo punto di vista cosa ci racconta? Perché è molto importante far parlare le persone competenti. Prego, professor Tamino. Io non entro nel merito di questioni che riguardano la giustizia, che riguardano persone che non conosco del tutto, se non direttamente. Dico in generale, cioè oggi è importante fare prevenzione, mascherine e tamponi sono stati fondamentali, soprattutto nella prima fase, ma anche dopo, anche per valutare quando e come dare i vaccini, sono stati fondamentali in termini di prevenzione. Pensate che grazie alle mascherine abbiamo evitato per praticamente 2 anni forme influenzali gravi. Quindi questo fa capire come in un momento di emergenza siano stati utili sia le mascherine sia i tamponi, anche se i tamponi non sono in grado di garantire una previsione al 100%, ma quando raggiungiamo anche l'80% siamo in grado di avere uno screening iniziale che permette di agire anche spendendo meno soldi. Allora andiamo a vedere adesso, passiamo a questo stato di agitazione dei medici di base che è recente, poi sentiamo cosa ci racconta il dottor Brunello Gorini. Allora, intanto che parte il servizio, dottor Gorini, ecco, parliamo appunto di questa agitazione che mi sembra continui, non è terminata. Sì, è uno stato di agitazione che coinvolge come stato di agitazione tutta la categoria dei medici di famiglia, ma nel particolare della proclamazione di sciopero soltanto un paio di sindacati minoritari dei medici di famiglia, alla quale io non appartengo. Allora aspetti, perché siamo riusciti a far partire il servizio e poi lo commentiamo. Andiamo a sentire. Abbiamo provato di tutto come FIMG, responsabilmente e con molta pazienza, ad interloquire con la Regione. Ieri abbiamo avuto un incontro su nostra richiesta con l'assessore, abbiamo capito che abbiamo fatto pochi passi avanti. È muro contro muro tra Regione e i medici di famiglia aderenti alla FIMG, il 70% dei circa 3.000 professionisti veneti che dopo l'ennesimo nulla di fatto hanno deciso di passare all'azione. Ci si è promessi di ritrovarsi all'ennesimo tavolo tecnico per l'ennesimo documento. Ecco, questo gioco al massacro noi non ci siamo più e quindi ecco perché lo stato d'agitazione che parte da oggi e che presume un'interruzione dei rapporti con la Regione e con le aziende sociosanitarie. Vogliono spiegare cosa accade a sindaci e cittadini. Non si parla ancora di sciopero per responsabilità nei confronti dei pazienti. Il rischio è la privatizzazione della sanità veneta. Dove si infilano tutti i soggetti privati, societari, società finanziarie, cooperative più o meno, associazioni, dove non c'è la gestione della sanità e il controllo di qualità anche di questi soggetti, c'è un mercato che è il contrario ovviamente della qualità e dell'appropriatezza. E sembra che questa sia una volontà regionale, perché tutti questi soggetti hanno campo libero, non hanno condizionamenti, non hanno controlli, offrono prestazioni anche surrogate che scimmiottano un po' la medicina generale. Tra i problemi la mancanza di medici di medicina generale. In Veneto, dati FIMG, sono stati banditi a concorso 701 posti, 377 sono quelli ancora vacanti, con punte del 76% nel bellunese. C'è questo grosso problema che riguarda un po' tutte le province, ma è particolarmente evidente
in quella di Belluno, che sappiamo essere una provincia molto vasta, con popolazione sparsa, con la necessità che il medico di famiglia debba avere più ambulatori. 8.300.000 le prestazioni offerte ai pazienti nel 2022 solo nella provincia di Padova, ambulatori che non sono mai rimasti chiusi neppure in piena pandemia, con i medici che rivendicano l'appropriatezza delle loro prescrizioni, per cui ricevono un premio dalle ULSS a obiettivi raggiunti. Ci vengono anche retribuiti questi obiettivi, per cui non si capisce qual è la verità dentro questa situazione, perché o da una parte siamo inappropriati e altrettanto impropriamente la Regione attraverso le aziende ci riconosce dei soldi, oppure significa che non è vero che siamo inappropriati. Allora era marzo del 2023 naturalmente, adesso siamo a maggio del 2023, però si continua con questo stato di agitazione. Prego. Sì, diciamo che quello che abbiamo sentito è esattamente quello che potevano dire oggi i colleghi intervistati, perché purtroppo non vediamo da parte della Regione una presa di posizione chiara a tutela della salute dei cittadini. Quindi non siamo in piazza per chiedere un aumento di stipendio, peraltro siamo in peggio pagati, ma lasciamo perdere questo argomento. Noi stiamo lottando per una sanità più equa, va bene, e più sicura per la popolazione, perché quando finirà che andremo in mano completamente al privato, succederà quello che stigmatizziamo in altri paesi, classico Stati Uniti, dove c'è gente che non ha l'assicurazione e quindi non viene assistita, viene soccorsa giusto per non farla morire e poi viene sbattuta fuori dall'ospedale. No? Noi stiamo andando in quella direzione, dove chi avrà le possibilità si curerà, chi non avrà le possibilità si dovrà accontentare. Ma io richiamo un altro campanello d'allarme, perché qualcuno può pensare, beh, tutto sommato qualche soldo da parte ce l'ho, me la posso cavare. Non crediate che la sanità privata potrà surrogare completamente la pubblica, perché fate un attimo una considerazione. Tutte le strutture private che ci sono adesso, nessuna ha le ambulanze, nessuno ha gli elicotteri, nessuno ha l'anestesia e la rianimazione. E quindi se vi succede qualcosa ricadete nel pubblico. E se il pubblico è stato depauperato di soldi, funzionerà che il giorno che c'è bisogno dell'elicottero non c'è la benzina per l'elicottero o non c'è chi lo pilota. Dico scenari immaginari, ma non così tanto lontani. Non così tanto lontani. Noi abbiamo avuto la fortuna che qualcuno ha pensato a fare un servizio sanitario equo e solidale, universalistico per tutti i cittadini. Adesso c'è qualcuno che si è dimenticato, perché non ha vissuto quando la gente moriva e poteva essere salvata se avesse avuto un servizio sanitario come abbiamo noi adesso, e lo sta smantellando o lo lascia smantellare per interessi che non sono proprio molto etici, sono soltanto interessi economici. Allora, se la salute diventa un qualcosa, un bene che ha un valore, deve avere un valore positivo, cioè salvo una vita e sono felice di aver salvato una vita. Io vi potrei dire subito, le persone che porto con me, sempre, perché le ho salvato la vita fisicamente, che sarebbero morte se non ci fossi arrivato io come medico di famiglia, e tanti altri medici possono raccontare la stessa cosa. Ma il momento che noi abbiamo dei morti perché qualcuno ha voluto specularci sopra, beh, insomma, questo ricade su tutti, anche quelli che hanno permesso che succeda questo, perché questo è immorale, questo è immorale. Quando noi abbiamo visto, e mi rifaccio a una battuta che è stata detta prima, che tante istituzioni hanno chiuso i battenti completamente, l'INAIL chiuso, l'INPS chiuso, Questura chiuso, tanti altri servizi chiusi per la pandemia, alcuni ancora fino a poco tempo fa hanno orari ridotti di accesso al pubblico per la pandemia che è scaduta da più di un anno. I medici di famiglia hanno tenuto gli studi aperti. Quando c'è stato il primo dibattito su cosa facciamo,
Abbiamo detto noi non curiamo soltanto le persone che hanno il Covid o che sono positive, noi curiamo tutti perché la patologia continua e ricordate, la malattia non ha un colore politico ma non ha neanche un censo. Quindi meglio essere sani, va bene, piuttosto che essere malati, ovviamente. Ma non siamo noi che decidiamo se ci ammaliamo o non ci ammaliamo, salvo particolari categorie di persone che non fanno prevenzione, che non fanno cosa, ma la maggioranza mi è capitato il Covid, nessuno è andato a cercarsi di prendersi il Covid, giusto? O qualsiasi altra malattia. O qualsiasi altra malattia, no? Senta, dottor Gorini, Sì. però a riscontro di quello che ha detto, c'è stato pochi giorni fa proprio un intervento di un numero 1 della sanità privata, il quale ha detto che la sanità privata sarà in mano a 4 numeri 1, 4, non 400, e la sanità pubblica avrà un ruolo che è quello che dice lei, il grande intervento verrà fatto nella sanità pubblica, dichiarato. Allora uno si pone questa domanda. Perfetto, sanità privata che si autofinanzi, qual è il problema? Vuoi il privato ti finanzi, ma questa convenzione tra sanità pubblica, sanità privata, con i soldi che arrivano al privato, il cittadino a casa dice ma come mai questo? Cioè ci dovrebbe investire nel pubblico. È là che si deve investire. Il privato vuole fare il privato, si arrangia come qualsiasi altra azienda. C'è qualcosa che forse non ci spiegano o sbaglio? Poi sentiamo anche cosa dice il professor Tamino. Ma se noi dobbiamo integrare, come dicevo prima, la salute con il capitale, noi abbiamo 4 categorie di popolazione nella popolazione. Quelli poveri che sono malati, quelli poveri che stanno bene, quelli ricchi che stanno bene, quelli ricchi che sono malati. Se noi potessimo scegliere, tutti quanti sceglieremmo di essere i ricchi che stanno bene. Ed è questa la categoria che per prima viene catturata dal privato. Quindi quello che ti vai nella banca e c'è scritto la prossima settimana c'è lo screening gratuito del diabete, c'è lo screening della pressione, tutto quanto dico nella banca per dire un ufficio qualsiasi, no? Dove hanno illuso delle persone che andando nella roulotte a misurare la pressione, a fare la glicemia, hanno fatto la prevenzione di questo. Questo non è prevenzione. Ritorniamo all'argomento. È comodo prendere dei fondi da chi ha le possibilità e scegliere quelli più sani. Se qualcuno ha mai sottoscritto una polizza per la vita per un'assicurazione, l'assicurazione chiede subito ma quali malattie ci sono in famiglia, che cosa hai avuto, perché a un certo punto dice no guarda io non ti assicuro perché tu sei a rischio, cioè io mi prendo soltanto i ricchi sani. Bene. Vedo che il professor Tamino sta annuendo. Al pubblico resta tutto il resto. I ricchi malati, che non gli dispiace avere comunque l'esenzione perché se gli tocca quella malattia è giusto che siano coperti dall'esenzione anche le persone benestanti, perché sennò non sarebbe un servizio equo per tutti. Quindi si fa quell'associazione pubblico-privato dove il pubblico paga e il privato guadagna. Beh, io non sono d'accordo su questo, se forse qualcuno aveva dubbi su questa situazione. Sentiamo anche il professor Tamino perché il tempo vola. Prego, sì. Professore, come commenta? Sono dichiarazioni forti come sempre che fa il dottor Gorini, ma che ha il coraggio di dire quello che pensa, non è cosa da poco e non sempre si sente, perciò è giusto anche dare onore al merito. Prego. Io credo che siamo di fronte allo smantellamento del Servizio Sanitario Nazionale, che nasce come necessità di garantire la salute a tutti, come prevede la nostra Costituzione, come prevede l'articolo 32 della nostra Costituzione, e ricordo che è stata proprio una donna, una veneta a realizzare questo processo, la Tina Anselmi, che voglio ricordare perché è giusto dare merito alle persone che hanno fatto
Ora quel servizio che doveva essere universale, cioè per tutti, rischia di diventare soltanto di nuovo una specie di nuova nicchia per coloro che non possono permettersi la sanità privata. Ma la sanità privata che, come è già stato spiegato, esiste solo per prendere soldi là dove è facile fare profitti. E per esempio la logica è quella per cui un'emergenza come il Covid non interessa alla sanità privata, viene scaricata sul pubblico, mentre non so, le lungodegenze dove si può trarre profitto da persone che stanno male e che per lungo tempo avranno bisogno di interventi, lì si può fare profitto se hanno soldi, ma se sono poveri si mandano a condizioni. Ecco, tutto questo è un'ingiustizia gravissima che oltretutto non crea ricchezza al paese, ma crea poca ricchezza per pochi che traggono profitti, che considerano la salute una merce come un'altra. La salute non è una merce da mettere sul mercato, è un diritto previsto dalla nostra Costituzione. Allora, professor Tamino, siccome questa mattina ho iniziato a leggere la Costituzione, perché lo ritengo molto molto importante, allora leggiamo l'articolo 32 della Costituzione, che dice: la Repubblica tutela la salute come fondamentale diritto dell'individuo e interesse della collettività e garantisce cure gratuite agli indigenti. Nessuno può essere obbligato ad un determinato trattamento sanitario se non per disposizione di legge. La legge non può in nessun caso violare i limiti imposti dal rispetto della persona umana. Avevamo dei costituzionalisti ma veramente seri, ma veramente che quando scrivevano sapevano quello che scrivevano. Ecco, come commenta, dottor Gorini? Prego. Che forse quando ero giovane si insegnava a scuola la lettura della Costituzione. Forse andrebbe fatta rileggere a alcuni politici e anche, direi, anche ad alcuni imprenditori che capiscano che se loro hanno la possibilità oggi di lucrare è perché negli anni precedenti qualcuno ha messo da parte e ha dato la propria vita e la propria esistenza per costruire un'Italia migliore e una sanità universale per tutti quanti. È immorale, per conto mio, pensare di lucrare sulla salute degli altri. Vladimiro da Rovigo, ciao Vladimiro. Ciao Mirella, volevo fare una domanda a uno dei ospiti a caso, perché volevo fare una battuta, come che prima parlava l'ospite in collegamento, no? delle lungodegenze che rendono. Mi ha fatto ricordare una proverbio degli avvocati, no? Che per le cause, quelle che durano degli anni, no? Dove dice causa che pende, causa che rende. E lì è uguale, cioè degenza che pende, degenza che rende. La mia domanda è questa qua. È facile capire la persona che investe nel privato, poi investe per guadagnare. Quello che non so capire è il cittadino normale qualsiasi che ha soldi, ma dov'è che trova la convenienza di andare non in un ospedale pubblico che funziona, ma in un ospedale privato? Cioè, siccome che per fare certe scelte politico-amministrative serve anche un appoggio, un consenso politico più ampio di quelli che investe, quindi serve anche il consenso dei cittadini che ha i soldi. Non riesco a capire una persona che appunto che ha i soldi dove trova la convenienza di andare in un ospedale privato o in uno pubblico che però funziona. Cioè la persona come me, pensionato, è chiaro che se lui va in un ospedale pubblico paga solo eventualmente il ticket alla convenienza, andare dove deve pagarsi completamente la cura è contrario al suo interesse. Ma quello ricco, se può andare in un ospedale pubblico e essere curato bene, perché deve preferire che sia privatizzato? Questo non lo so capire. Se posso avere una risposta, perché sul discorso qua della sanità pubblica e privata mi pare che deve essere chiarito perfettamente in tutti i suoi aspetti per essere capito dai cittadini. Grazie, buongiorno. Grazie Vladimiro. Chi vuole rispondere per primo? Il professor Tamino. Andiamo col professor Tamino. Ha alzato per primo la mano.
molto brevemente, è chiaro che sia il ricco sia il meno povero, diciamo, quando si fa di tutto per non far funzionare le strutture pubbliche e quindi si deve aspettare mesi e mesi per avere la possibilità di fare un intervento chirurgico oppure anche banalmente un qualunque tipo di trattamento preventivo, qualche analisi, eccetera, è chiaro che chi ha i soldi esasperato da questa lunghezza, che è conseguenza di una mancanza di investimenti da parte delle strutture pubbliche, è portato ad andare nel privato. Ma questa è una scelta che porta alla privatizzazione, la cui responsabilità sono delle autorità pubbliche che non investono nel settore pubblico. Sentiamo il dottor Gorini. Concordo perfettamente con quello che ha detto Tamino. Aggiungerei anche poi il vezzo di poter dire io non sono andato dove vanno tutti, io sono andato nel privato. Vorrei fare un esempio molto stupido, mi perdonino le signore che ascoltano, ma quante persone comprano delle borse che costano un sacco di soldi e la stessa borsa, ovviamente non con quella marca, fa lo stesso servizio di un'altra, no? Cioè è invalso ormai la mentalità che dire di andare nel privato è ostentare i soldi, se no che gusto c'è ad avere i soldi se non li faccio vedere, no? E quindi anche nel parlare delle persone, sì, gli ho fatto gli esami, ma io l'ho fatto privatamente, perché figurati se io vado in mezzo alla gente normale. Cioè tutti quanti pensano così. Consiglierei a tutti di leggere un libro che ha scritto Antonio De Curtis, Totò, a Livella. Però noi sentiamo e vediamo, ad esempio salutiamo e anche facciamo gli auguri al presidente Berlusconi, il quale ha questo attico nell'ospedale San Raffaele. Io ho ricevuto tante telefonate che dicono ma è così normale avere gli attici in un ospedale, cioè l'ospedale dovrebbe essere ospedale, perché questo? Perché farci sentire ancora più poveri di quelli che siamo? Noi siamo qua con le liste d'attesa e altre persone hanno questa possibilità, parenti chiamate dalla stanteria, dalla terapia intensiva, addirittura con i colleghi parlamentari. Cioè la gente a casa dice ma che bilancia è questa? Io ho una persona di 97 anni che sta aspettando la visita per un ingranditore e mi ha chiamato anche ieri: Mirella, aiutami perché non riesco ad andare avanti. E cioè sono messaggi devastanti per le persone diversamente giovani, soprattutto che hanno lavorato una vita, che hanno pagato le tasse, che sono persone per bene, sono in colonna là perché non hanno la possibilità di andare nel privato, non ce la faranno mai e lo sanno, l'avete spiegato molto bene, vi ringrazio. Dov'è l'orientamento? Dove ci sono soldi? Dove c'è business? Chi se ne frega della salute di questi anziani, invece che dovremmo sempre ringraziare, perché se siamo cresciuti così è merito loro, anche di questi politici che forse se lo dimenticano. Lucia da Mestre, vai Lucia. Pronto, ciao, mi senti? Sì, benissimo. Ecco, allora guarda, io 1000 complimenti, battute di mano, hai letto la parte della Costituzione che è veramente molto molto importante, è una cosa basilare che bisognerebbe leggere lettera per lettera, soprattutto per quanto riguarda la sanità. E ti sarei molto grata se a questo tu faresti la lettura del giuramento di Ippocrate, perché in questo momento i medici quello non lo stanno seguendo. Ci hanno giurato, ma soprattutto in questi 3 anni di pandemia non l'hanno assolutamente seguito. Ti ringrazio, il giuramento di Ippocrate, se mi ascoltano i medici, che ci ragionino su e si mettono la mano sulla coscienza, perché il giuramento di Ippocrate e la Costituzione, per quanto riguarda soprattutto la sanità, è veramente decisiva, perché non è stata rispettata in nessun modo, né la Costituzione e né il giuramento di Ippocrate. Ciao e buon lavoro e mi congratulo con te per il lavoro che fai. Ciao. Allora Lucia, intanto sai che alla Mirella non piace sparare nel mucchio. Non i medici
ma qualche medico. Per fortuna una minoranza, a tutti invece quei bravi medici, quei bravi infermieri, quei bravi OS che hanno rischiato e ci hanno molti rimesso la vita per salvare il prossimo, perché erano la loro famiglia, non c'era nessun altro, loro c'erano. Perciò diciamo qualcuno non ha rispettato anche questo giuramento. Dottor Gorini. Mi dispiace molto che la signora dica questo, perché immagino che ha avuto un'esperienza, diciamo, molto pesante se si esprime in questo modo e generalizza il suo caso a tutta la sanità. La invito anche tramite Mirella, se pensa che questo dipenda da un medico di famiglia, di contattarmi, va bene, che vediamo di capire che cosa è successo e se posso essere di aiuto. Purtroppo in tutte le categorie ci sono persone che non rispettano quello che noi ci aspettiamo che debbano fare. Nel caso dei medici noi abbiamo un giuramento che risale a 2500 anni fa, va bene, e che è quello di Ippocrate. Ecco, lo spieghi così che accontentiamo anche Lucia, sì, perché ci teneva tanto, prego. Se sapessimo di cosa si tratta potrei dire la parte specifica. Io le posso dire che da almeno 30 anni qua a Treviso facciamo una giornata, si chiama la giornata del medico, in cui invitiamo tutti quanti i giovani medici, dandogli il benvenuto nella casa dell'ordine e leggiamo tutti quanti insieme il codice deontologico. Quindi da almeno 30 anni tutti quanti i medici sono costretti a leggerlo, perché li portiamo in una sala capiente in cui a voce alta tutti quanti leggiamo il giuramento. Leggiamo il giuramento in italiano naturalmente, non in greco, quello che è stato scritto 2500 anni fa, che però ha dei concetti importanti. Uno, cito soltanto uno, che si collega a quello che dicevamo prima: non devi trarre vantaggio economico di nessun tipo, non solo economico, di nessun tipo, da quello che è la salute del tuo paziente. Per dire quanto attuale è. Perché l'uomo è sempre lo stesso, come 2000 anni fa, no? Comunque cercava di avere un suo profitto. Io credo che, se mi concedete fare, il mondo è cambiato quando i maschi hanno scoperto che ci volevano 9 mesi per fare un figlio. Perché prima di questo i figli erano di tutti, perché nessuno sapeva come mai a un certo punto veniva fuori un bambino, quindi era della comunità e non c'era la proprietà, perché era di tutti. Poi un giorno qualche uomo si è reso conto, per qualche motivo, che quello era proprio figlio suo e ha cercato molto umanamente di dire: beh, se ho questa cosetta da parte voglio che ce l'abbia mio figlio, e da lì è scaturito tutto quanto. Quindi, ritornando al discorso, noi oggi abbiamo un codice deontologico dei medici che sistematicamente viene aggiornato sulle novità di quello che succede, perché il codice è per forza un documento vecchio, perché mentre si fa questo codice il mondo va avanti, e quindi voi pensate soltanto, per fare un esempio che esce dalla sanità, ma quando io ero giovane esisteva il delitto d'onore, adesso nessuno neanche ne parla più, per dire com'è cambiato il mondo. Prima di salutare il professor Gianni Tamina, diamo la parola al nostro Livio da Padova. Sono in velocità, vai Livio. Grazie Mirella, un saluto ai tuoi illustri ospiti. Dunque, io volevo tornare al discorso dei servizi sociali. Un anziano che vive da solo e che è povero, diciamo che non è ricco, che è povero, e se non ha la fortuna di avere dei familiari o degli amici che in caso di necessità lo possano trasportare al pronto soccorso, oppure gli possono dare delle indicazioni
su certe patologie che ha, è veramente come un pesce fuor d'acqua, insomma, perché nei comuni piccoli certi servizi vengono erogati agli anziani perché si conoscono e c'è molta solidarietà, ma nei comuni medi o nei comuni grandi, tipo anche Padova, che è un comune medio, diciamo, se uno ha bisogno dei servizi sociali ed è in condizioni economiche disastrate, purtroppo si trova in grossa difficoltà, e questo io non lo trovo giusto, e i comuni dovrebbero organizzare meglio i loro servizi sociali per gli anziani bisognosi di cure, di prenotazioni oppure di interventi di qualunque genere. Cosa ne pensano i tuoi ospiti? Grazie Livio. Professor Tamino può rispondere, poi la salutiamo. Certo. Sì, benissimo. È proprio questo uno dei nodi, cioè quello di garantire l'equità sociale attraverso servizi adeguati per tutti. Una politica come quella che abbiamo visto negli ultimi tempi, che tende più a ridurre le tasse, che poi le tasse si riducono soltanto a quelli che hanno i soldi per pagare le tasse, serve soltanto a fumo negli occhi, perché ridurre le tasse significa a meno soldi che vanno agli enti locali, meno soldi che vanno ai servizi. Si è parlato anche di denatalità. La denatalità non si risolve dando soldi se uno fa un figlio, ma garantendo adeguati servizi per tutte le famiglie. Allora, se noi continuiamo a ridurre i servizi, ridurre gli stanziamenti per gli enti pubblici e ci limitiamo a parlare di meno tasse, facciamo un cattivo servizio per la stragrande maggioranza della popolazione. Questo vale per tutti i servizi e per la sanità in particolare. Io aggiungo, professor Tamino, che forse sarebbe ora di far pagare le tasse a chi veramente non le paga, certo, e dovrebbe veramente pagarle in maniera sostanziosa. Ecco, altro che paradisi fiscali, questi dovrebbero pagare le tasse, invece noi ci troviamo che pagano le tasse proprio il popolo che ha sempre lavorato, le persone che hanno veramente, sono state produttive, e abbiamo i parassiti che prendono un sacco di soldi e magari non pagano anche le tasse. Mi scusi se l'ho detto, ma bisogna anche dire... No, io sono d'accordo. Perché veramente è una cosa veramente di un'ingiustizia unica, ma le leggi le hanno fatte per questo, ecco, in Parlamento vengono fatte le leggi. Se pensiamo che ci sono persone condannate in Parlamento, capite bene le leggi a persona cosa hanno prodotto e noi come ci troviamo, noi che siamo veramente delle brave persone. Dottor Gorini, come ci saluta? Velocissimo, perché ho forato anche stamattina. Vi saluto riprendendo quello che ha detto il signor Livio prima, che la solidarietà a cui lui accennava mi vede perfettamente d'accordo, ed è uno dei sostegni in questo momento non solo del sociale ma anche del sanitario, perché il nostro Servizio Sanitario Nazionale si basa anche sulla solidarietà. E sul volontariato. Che sta mettendo le pezze dappertutto. Grazie al professor Gianni Tamino, grazie al dottor Brunello Gorini, grazie veramente. Pubblicità. Presento due graditissime ospiti, abbiamo due donne, abbiamo in presenza Esther Stella Carbonetti, fotografa, alchemica del femminile, abbiamo da Treviso l'avvocato Elena Dalla Pozza, volontaria associazione avvocato di strada che aiuta gli ultimi. Io non so come ringraziare avvocato Dalla Pozza, perché è il mio tema, sa, gli ultimi, gli invisibili, i fragili, e perciò la ringrazio e vorrei partire proprio con lei per capire a che punto siamo, perché tanti soldi col PNRR, ma gli ultimi agli invisibili sempre meno. Abbiamo sentito prima i medici, cure non ne parliamo, sanità privata sempre di più, avvocato, grazie. Allora, cosa ci racconta avvocato Dalla Pozza e perché è diventata avvocato di strada? Buongiorno, salve a tutti, mi avete già presentato. Faccio parte dell'organizzazione di volontariato di Bologna, Avvocati di Strada, che appunto è un'associazione che nasce nel bolognese ma che poi si dirama in tutti, diciamo, i territori. Vi è uno sportello circa in ogni città
e ci occupiamo di persone senza fissa dimora, quindi come avvocati di strada diamo una prima consulenza legale a tutte le tematiche che possono coinvolgere questo tipo di soggetti. Diciamo che sì, non so se chiamerei gli invisibili gli ultimi, perché appunto sono persone che hanno delle storie completamente diverse l'una dall'altro, però l'associazione riesce a fornire un gran supporto nel territorio di avvocati che si mettono a disposizione una domenica al mese per quanto riguarda il territorio di Treviso e invece in maniera più, meno saltuaria per quanto riguarda Padova, Bologna e altri territori. Noi ci occupiamo di fornire questa prima assistenza, le persone si rivolgono a noi magari anche perché hanno già un primo aiuto da parte di associazioni come la Caritas o per quanto riguarda Treviso anche la comunità Sant'Egidio e poi si decidono di rivolgersi a noi per avere un aiuto soprattutto per tematiche che possono riguardare ottenere un permesso di soggiorno e avere tutta quell'assistenza necessaria per capire una normativa che vi assicuro che già per noi avvocati è veramente complessa, quindi mi sono avvicinata 2 mesi fa in realtà all'associazione perché io sono di Vicenza e mi sono trasferita a Treviso, lavoro a Treviso da ormai 8-9 mesi, ma vivo e ho la residenza a Treviso da 2 mesi. E ho deciso di far parte da quando mi sono iscritta all'albo di questa associazione perché secondo me mettersi a disposizione con le proprie conoscenze professionali, con la propria voglia di studiare nei confronti di persone che arrivano al nostro territorio e non parlano magari nemmeno la nostra lingua, mi sembra un aspetto fondamentale per poter dare un aiuto a chi un aiuto lo vuole, perché ovviamente le persone che si rivolgono a noi sono persone che vogliono essere inclusi nella nostra collettività, vogliono trovare un lavoro, vogliono trovare una casa e vogliono essere in regola, quindi è un supporto secondo me fondamentale. Allora, oltre alla carta Sant'Egidio, avvocato della Pozza, ci siamo anche noi a Treviso, veneti schiacciati dalla crisi, con Banco Solidale in provincia, con Villa Margherita inclusiva e con gli orti sociali. Però io l'ho invitata perché appunto al Banco Solidale appunto arrivano queste persone, come abbiamo detto sono gli ultimi perché nessuno li ha mai presi in considerazione, non sanno a chi rivolgersi e non sanno che c'è questa opportunità che sarebbe questo gruppo di avvocati che si sono messi a disposizione per cercare di dare una risposta. Allora capisce quanto importante invece è conoscere e capire che ci sono anche queste realtà, perché non solo gli addetti ai lavori, ma dovrebbe essere un'informazione che dovrebbe essere data dai servizi sociali. Ecco, questo lo penso io, cosa che non avviene. Questo fa molto male perché andiamo a colpire già delle fragilità. Abbiamo Renato da Chioggia in linea. Vai Renato. Signora, buongiorno a lei, ai suoi ospiti. Volevo riallacciarmi al discorso di prima, se sono ancora in tempo ovviamente, prego, che sia ben chiaro. Siamo arrivati al punto che fra il pubblico e il privato della sanità sembra, e questo dalle telefonate che ho sentito può anche dare conferma a lei, giustamente lei citava la Costituzione che ormai, diciamo la realtà, dai, la Costituzione lascia il tempo che trova, la legge è uguale per tutti, non è vero, lo ammetta lei che è seduta su quella sedia e ha tante capacità e sente tante telefonate, non è uguale per tutti, e ormai siamo arrivati al punto che quando andiamo a fare la coda diciamo quanto ci resta nel portafoglio, 100 euro, andiamo nel privato, perché nel privato riusciamo a avere un buco, una strada, nel pubblico sembra, e lo dico a malincuore, quando andiamo a una visita sembra che non vedano l'ora di buttarci fuori dalla porta. Siamo le pecore al macello, noi andiamo a disturbare questi dottori. È inutile, lo dico a malincuore, non sembra assurdo, ammettiamolo. Mi scusi, avrei tante cose da dire, ma non voglio rubarle tanto tempo perché la sua trasmissione è troppo importante. Buon lavoro, grazie signora. Grazie a te. Vedi Renato, non tutti, alcuni, perché come si diceva prima e rispondevo anche a Lucia da Mestre, non tutti sono così medici, abbiamo anche delle persone veramente, ma veramente preparate e sensibili. Purtroppo sai, sono uomini con un cervello, un cuore, non sempre si trova quello giusto, anche nella sanità, ma come in qualsiasi altro posto, però dobbiamo dire che ci sono anche delle persone che fanno il loro lavoro veramente ma bene e con passione. Poi sai,
sai, può succedere, dalle mie telefonate che ricevo la mattina questo si sente, però penso che potrebbe rispondere benissimo, ecco, l'avvocato Dalla Pozza, ecco, in merito a questa telefonata, ecco, perché si sentono esclusi, ecco, hanno bisogno di essere ascoltati, di essere capiti, e questo non avviene, ma il primo passo dovrebbe essere appunto il servizio sociale che dà queste informazioni a chi le richiede, perché hanno un nome, un cognome e un indirizzo, però per arrivare per le tasse, per qualsiasi cosa ci sono, quando invece servono non ci sono mai. Prego, avvocato Dalla Pozza, poi diamo la parola a Stella Carbonetti. Io sono anche dell'idea che secondo me ci sono moltissime, parlavo anche diciamo con altri esponenti di avvocati di strada di Treviso, e ci sono moltissime associazioni che si occupano di temi diversi, anche il rapporto per esempio medico-paziente o il centro antiviolenza. Esistono tantissime associazioni sul territorio che permetterebbero di avere non solo una consulenza legale ma anche un supporto di base da parte dei soggetti, ma queste associazioni non si conoscono. Secondo me è un'iniziativa importante, perché non si può purtroppo sempre pensare che i servizi sociali siano così efficienti, è che ci sia anche una giornata dedicata alle associazioni, in modo tale che le persone possano venire a conoscenza di quanti volontari, perché adesso io faccio parte di avvocati di strada, do anche il mio tempo, ma ci sono persone che lo fanno veramente a tempo pieno tutte le sere per associazioni di svariato tipo. Quindi sarebbe importante anche che nel territorio queste associazioni fossero, diciamo, conosciute, e dedicare una giornata a queste associazioni, magari una piazza, in modo tale che ognuno possa anche capire qual è il tema che più interessa, sia per diventare un membro, sia per le persone che invece hanno proprio bisogno di assistenza anche per questo rapporto appunto medico-paziente. Allora, dopo le rispondo, ma dopo prima di tutto voglio dare la parola anche a Stella Carbonetti, fotografa alchemica del femminile, così capiamo il perché e soprattutto l'importanza di questa figura, che è questa donna che veramente ancora oggi non riesce ad avere il meritato supporto, sostegno e rispetto soprattutto. Prego. Questa è una bella domanda. Allora, io incontro donne da 10 anni, lo faccio attraverso incontri fotografici, adesso negli ultimi anni anche attraverso attività di gruppo, sia per trovarsi ma anche per fare dei corsi, dei percorsi di crescita personale, no? E quello che sto riscontrando è che manca di base una consapevolezza, no? Noi tante volte aspettiamo che siano dall'esterno a riconoscerci il diritto di fare, di ricevere, di essere, però mi rendo conto che alla base manca l'autoconsapevolezza, cioè quella di dire io ho tutti i diritti, quindi sono io la prima che credo in me e quindi sono io la prima che mi esprimo, che chiedo, che mi manifesto come sono, no? Riflettevo mentre parlavate appunto adesso sull'ultimo discorso, perché non si vengono a sapere tante cose, riflettevo anche per quanto riguarda la mia piccola parte, che è veramente piccola, e mi chiedevo come mai cose così importanti a livello sociale vengono raccontate magari, ecco, appunto in trasmissioni di nicchia a quest'ora della mattina, dove magari c'è un certo pubblico, ma sui giornali, sulle TV, su tutti quelli che sono i canali di comunicazione, quelli che vengono visti dalla maggior parte della gente, non viene mai cioè, la manifestazione di piazza, sì, bellissimo, la giornata dedicata, bellissimo, il punto è che quella persona che capiterà in quel luogo, in quell'ora, vedrà, ma tutto il resto delle persone no. Io se potessi con una bacchetta magica cambierei un po' di cose, e quindi invece io capisco che si debba parlare anche di tutto quello che non va e utilizzare la notizia che in qualche modo serve a chi lavora nell'ambito dell'informazione, però parliamo sempre delle cose che non vanno. Parliamo delle tragedie, parliamo delle disgrazie, parliamo però di tutte le cose, azioni positive che vengono fatte soprattutto a livello di territorio, perché io sono dell'idea che noi il mondo lo cambiamo se cambiamo il luogo in cui viviamo. Io non posso pensare di cambiare qualcosa all'esterno di me, posso partire da me e intorno a me. Quindi la grande riflessione è perché, e la grande domanda che vi giro è, secondo voi, se c'è un motivo per cui non si possa parlare, per esempio, nel mio caso, di consapevolezza femminile, che vuol dire riappropriarci di quella parte che è nostra, ma che abbiamo delegato per secoli e decenni e siamo ancora qui che elemosiniamo, no? Io sono tornata di recente da un paese che è Cuba, è un paese
che viene raccontato come un paese dove c'è una dittatura, dove c'è schiavitù, dove la gente è arrabbiata, no? È povera. E io ho scoperto, e vi assicuro che è stata una scoperta incredibile, che mi ha emozionato, a Cuba c'è l'assoluta parità uomini e donne da decenni in tutto e per tutto, quindi gli stipendi, i ruoli. Una donna può accedere a qualsiasi tipo di lavoro tanto quanto un uomo ed è tutto meritocratico, quindi chi ha le competenze fa delle cose e non chi ha il titolo, perché il titolo, diciamocelo chiaramente, adesso ne abbiamo viste, tutti possiamo avere dei titoli, ma le competenze è un'altra storia. E ho visto che in questa, e anche nello scambio tra le persone che ho incontrato, io ci vado da 5-6 anni, è molto, molto alla pari, cioè quando c'è, io tutte le volte che ho dovuto incontrare delle autorità, mi è successo più volte, l'ultima volta eravamo all'Università di Matanzas per una conferenza, erano tutte donne. E non parliamo della sanità, che è un top dei top, perché bisogna anche dirlo, perché sì, parliamo di donne, ma parliamo anche di sanità. Allora, bravissima. È top con veramente dei geni all'interno, sì, di ricercatori, dei medici, sì, dei chirurghi che veramente possono insegnare al mondo. Qualcuno è anche nostro, ma... Allora, sa qual è il problema? Aspetti, perché sennò il tempo vola e non riusciamo poi a rispondere alle domande. Sentiamo come commenta l'avvocato Elena Dalla Pozza, ecco, queste parole di Esther Stella Carbonetti. Prego. Mi sono chiesta anch'io molto spesso come mai poche persone vogliano far parte di questo tipo di associazioni e perché non vengano conosciute. Diciamo che ho vissuto in posti diversi, vengo da Vicenza, che è una città che ha delle similitudini con Treviso per dimensioni e ovviamente perché siamo nella stessa regione, ma ho vissuto 10 anni per esempio a Trento, che è una città diversa e a forte vocazione universitaria, dove ho visto che forse per il fatto che c'erano molti studenti fuori sede, molte persone che non avevano quindi la propria comfort zone a Trento e avevano voglia di mettersi in gioco, erano più spinte a fare attività di volontariato e a far poi conoscere, magari anche perché più giovani, più con dimestichezza di strumenti, diciamo, per far conoscere il proprio operato, riuscivano effettivamente Trento era molto viva da questo punto di vista. Vicenza come Treviso, in cui a Treviso abbiamo una base, diciamo, dell'Università di Padova, però non la definirei, diciamo, una città con vocazione fortemente universitaria. E quindi mi sembra che un po' le persone vivano nella propria comfort zone, quindi è una bellissima città, si lavora o si studia durante la settimana, il weekend si passa il tempo con i propri amici e la propria famiglia perché si sente già un senso di appartenenza, cosa che una persona che invece viene da un altro posto, magari lascia i propri affetti, ha bisogno. Quindi almeno questo è stato per me ed è quello che, diciamo, sto riscontrando in questi ultimi mesi, ossia che anche come avvocati di strada rispetto a Padova, che è una città qui vicino, in cui però ci sono persone da tutta Italia che vivono, per l'università principalmente, siamo veramente pochi avvocati e pochi volontari. E quindi è anche difficile, quindi ognuno ha poi il proprio tempo, far conoscere la propria attività sul territorio. Secondo me quindi una parte importante sarebbe un rapporto con le istituzioni per far conoscere la propria attività in una città che non può contare su persone giovani, pieni di voglia, che non sentono questo senso di appartenenza e stanno cercando di entrare a far parte di una nuova collettività. Quindi io direi che per istituzioni potrebbe essere una buona chiave per far conoscere il proprio operato e permettere alle persone il più possibile, anche per esempio in un sito dell'amministrazione attiva, ho bisogno di questa attività, e questo permetterebbe già di conoscere, anche perché vi dico adesso lo sportello che ci sarà il 14 di maggio sarà uno sportello pieno. Io non so se è stato magari grazie anche a un'intervista uscita sulla Tribuna che ha riguardato avvocatura di strada, magari spero anche grazie a tutti. Abbiamo la connessione che non va molto bene, allora in attesa che mettiamo a posto la connessione dell'avvocato Elena Dalla Pozza, perché la voce va e viene, non sentiamo bene quello che dice. Io vorrei anche raccontare un po' perché succede questo a Treviso, perché non si fa rete, non si fa squadra tra di noi. Io ho avuto tantissime associazioni, qui lo dico anche a Esther Stella Carbonetti,
che ho invitato, le quali dicono non ci invita mai nessuno. Fanno dei tavoli tra di loro, gli addetti ai lavori, gli amici degli amici, eppure noi siamo iscritti a questa associazione importante che è l'associazione regionale, però a noi non arriva mai nessun invito, perché è tutto politicizzato, cara Ester, Stella. Sì, esatto. Allora, se tu fai parte del cerchio magico, specialmente politico, vieni invitata a tutti i tavoli. Tu puoi essere la più bella, la più buona, la più brava, fare di tutto e di più, e ti scartano completamente. Basta pensare che io ho il Banco Solidale all'interno della provincia, caro avvocato Dalla Pozza, dove ci sono le pari opportunità a 50 metri, non ne ho mai visto una al Banco Solidale. Tanto per far capire come funziona e perché non vi vedete, non ci sentite, perché non vogliono, perché rompiamo le scatole, perché la politica deve dominare la situazione, compresi gli assessorati. Ecco perché succede questo, però nella mia trasmissione sarà anche di nicchia, mi invito tutti, compresi i giovani, perché ho molta fiducia nei giovani, perciò invito docenti, insegnanti, invito veramente ricercatori, perché sono il nostro futuro, hanno le idee chiare, sono bravissimi. Io sono stanca di sentire che i giovani non hanno voglia di fare niente, tanto è vero che ieri avevo addirittura la dottoressa sposato, 24 anni, già 2 anni con un'attività unica al mondo, stata chiamata da Forbes, non a caso, dove dice: noi non ci siamo proprio come donne, mi trovo da sola in mezzo a tutti gli uomini. Come mai? Perché siamo in Italia, siamo in Italia e non abbiamo questa formazione, cara Ester, non perché non ci siamo, è che non ci vogliono, tanto è vero che a Cuba c'è la meritocrazia e non la partitocrazia. Questo è tutto un altro mondo. È tutto un altro mondo, è facile rispondere alla domanda di Ester. Vediamo anche le foto intanto di Ester, perché sennò il tempo vola e non riusciamo a vedere queste bellissime fotografie. Vediamo la regia se le manda, così le commentiamo. Allora, quello che posso dire nel frattempo che arrivano le immagini, comunque, che è veramente nella donna. Allora, io sono una donna che lavora qui su Treviso da 10 anni e ho avuto degli inviti a fare Ferma perché è bellissima. Qui cosa è fotografato? Allora, questo era un workshop, era un ritiro di una giornata con delle donne dove abbiamo lavorato sulla conoscenza di se stesse, sull'espressività e quindi sull'accedere anche a quelle insicurezze, incertezze che ci abitano, e va bene che ci siano, ma soprattutto sul sostegno reciproco e quindi su quella che viene chiamata sorellanza, ma è un termine ormai gettonato. La cosa che per me è molto importante è la capacità, sviluppare la capacità di sostenere l'una l'altra. Quando prima dicevi a livello politico non si può, sì, perché se mi sento dire che siccome c'è già una fotografa che ricopre quel ruolo e quindi una in più è di troppo, allora dico, ma allora com'è che si mettono insieme le forze? Perché allora cosa diventa? È un gruppo dove ci devono essere massimo tot persone che fanno determinate cose già stabilite a tavolino, e se arriva una persona capace, che magari è capace più che altro di trasmettere qualcosa e di coinvolgere donne, allora purtroppo sì, lo so bene che l'Italia funziona così. io lavoro partendo dal basso, quindi dal basso nel senso che appunto al mio livello. Le donne che incontro cerco di risvegliarle, di farle capire che loro hanno un grande potere, ok? Poi è chiaro che ci scontriamo con una realtà che è quella che sappiamo, però se noi per prima ci diciamo tanto non si può, e allora se tanto non si può non si cambierà mai nulla nella propria vita. Ma il problema è che vanno loro avanti, poverette, cercano anche di sgomitare, però è difficile perché purtroppo regna ancora l'essere umano maschile più che femminile. I dati sono questi, l'abbiamo sentito prima. Non solo, a volte le peggiori nemiche delle donne sono le donne stesse, perché sono quelle donne che hanno questo senso di rivalsa, quindi quando arrivano a ricoprire determinati ruoli non permettono ad altre di crescere o di emergere. I bisogni che hanno e dare i servizi a quello che dovrebbero fare. Sentiamo l'avvocato Dalla Pozza cosa dice. Bellissime comunque queste foto, complimenti Ester. Grazie. Veramente bellissime belle, loro. ma veramente belle. Prego, avvocato. Sono d'accordo, ovviamente. Adesso io, vi dicevo, da 2 mesi mi occupo di avvocati di strada, ma quando ero a Trento mi occupavo del centro antiviolenza e quindi era più un rapporto con le donne.
E anche in quel caso però vi assicuro che appunto è stato proprio grazie all'università e comunque ai giovani che anche questo centro antiviolenza, che è uno sportello dico ancora più importante, però in cui c'è una certa urgenza quando ci si rivolge a questo tipo di sportello, e l'attività dell'università, i convegni, i banchetti al di fuori dell'università e anche i banchetti dislocati in giro per la città hanno permesso a molte persone di trovare subito un aiuto. Quindi io credo che noi che decidiamo di metterci comunque in gioco abbiamo un importante ruolo nel far conoscere la nostra associazione, e penso che per questo motivo anche oggi entrambe siamo qui per far capire il nostro lavoro e quanto sia importante. E allo stesso tempo io non credo in una disillusione nella politica, perché io credo che forse anche la politica potrà aiutarci quando anche lì ci sarà forse un vero anche cambio generazionale. E quindi spero anche in tanti nuovi politici giovani che permettano di sentire di più il territorio e di capire che è proprio grazie alla sussidiarietà orizzontale, al volontariato, che una città e una collettività insomma può vivere. Allora andiamo a vedere anche questo servizio, questa manifestazione di giornalisti, perché la dice lunga su quello che sta avvenendo, e soprattutto questa donna è una donna che parla. Andiamo a sentire Fatalità. Il sindacato dei giornalisti teme per la libertà di informazione. Ecco allora il flash mob di Venezia sul ponte di Rialto per denunciare conferenze stampa senza domande, il fastidio per le inchieste giornalistiche, i tanti giornalisti in prigione nel mondo. Siamo qui per ricordare che quando si spara o si aggredisce a un giornalista si spara alla libertà di informazione e a rischio il diritto di chi ci ascolta ad essere informato. Il sindacato dei giornalisti del Veneto è preoccupato per la formulazione del reato di stalking a mezzo stampa da parte della Procura di Vicenza nell'ambito dell'indagine su una serie di servizi delle nostre redazioni riguardanti il funzionamento dell'ULSS 7 e il suo direttore Carlo Bramezza. Uno degli ultimi, ad esempio, è quello della Procura di Vicenza che contesta uno stalking a mezzo stampa. Penso sia una delle prime volte in Italia che si contesta questo tipo di reato. E il sindacato invita a tenere alta l'attenzione. Noi siamo fiduciosi nella magistratura, ma non vorremmo che fosse un'altra degli attacchi che vengono fatti per dire state zitti. Avvocato Dalla Pozza, state zitti o state zitte, come la mettiamo? Prego. Diciamo che il rapporto libertà di espressione e tutela di altri diritti, il diritto all'onore e alla dignità, è un rapporto perfetto. Sento un ritorno, non so se mi sentite bene. Non solo lei. Continui, vediamo. Ok, no, perché sento un ritorno della mia voce. Quindi diciamo è difficile avere una posizione netta su questo tema. Credo che ovviamente il giornalismo e la libertà di espressione siano da tutelare. Quindi non conosco il caso specifico e quindi non posso pronunciarmi, però è ovvio che grazie al giornalismo, grazie al giornalismo ci può essere una vera libertà di informazione, e quindi più si limita questa libertà, più si limita, meno siamo tutelati. È vero anche che però ci sono anche altri diritti ugualmente importanti, e quindi rispettare comunque un principio di continenza, eccetera, anche per il giornalismo sia un aspetto comunque importante. Era un caso specifico, era uno dei casi, ma basta vedere in questi giorni cosa abbiamo visto nei telegiornali nel mondo, anche in America, cosa sta succedendo proprio per il diritto all'informazione. Allora, lei, Stella Carbonetti, ha detto sono stata a Cuba. Ecco, sì. Quando arriva qui in Italia, ecco, dopo un periodo, diciamo, ecco, di vedere il mondo in maniera diversa, perché là tocchi con mano la miseria ancora, no, povertà, la miseria, però poi c'è un altro mondo, e qual è? Che è il sorriso, è questa voglia di vivere, è questa gioia, che non hanno niente ma sono felici, sono contenti. Quello che manca a noi, ci hanno fatto diventare seri, tristi, cupi, pieni di problemi, sempre stressati. Loro che non hanno niente non sono mai stressati, noi che abbiamo tanto siamo sempre stressati, in parte, diciamo, allora, naturalmente. Prego. Vi racconto cosa ho notato quest'ultima volta. Allora, se devo dire che cosa in assoluto i cubani mi hanno insegnato è il senso del noi, perché loro hanno l'embargo, ce l'hanno, sì. E loro hanno sviluppato un'abilità straordinaria di fare di quel poco che hanno
tutto il massimo, quindi hanno sviluppato l'intelligenza, per esempio si parlava a livello medico, loro sono bravissimi, hanno rimedi, hanno trovato dei farmaci straordinari, ma qual è il loro problema di adesso? E questo è un racconto di 2 settimane fa, che negli ospedali mancano guanti, mancano bisturi, se devono fare un intervento devono chiedere al paziente di procurarsi i farmaci, perché poi solo dopo possono operare. E allora è come dire, lì c'è una grandissima conoscenza, una grandissima competenza, ma per un sistema economico, politico e tutto quello che ci gira intorno non hanno possibilità di avere queste materie prime. Quindi quando parliamo, io non ho mai visto la miseria come la intendiamo noi. Io ho visto un orgoglio, perché comunque sono persone felici di essere quello che sono persone che sono abituate all'imprevisto, quindi anche qui cosa significa? Che loro non hanno riferimenti fissi, hanno quel poco e quello cioè, sanno che c'è la giornata e sanno che se hanno bisogno di qualcosa possono chiedere agli altri e magari da qualche parte qualcuno tira fuori quel pezzo che gli serve, quel farmaco che gli serve. Sì, esatto. Quando torno qui io vado in crisi, devo dire la verità, perché vedo quello che è una possibilità di vivere tra di noi, quindi la socialità, lo stare con gli altri in un modo che qui in Italia, ma non solo qui in Italia, in Occidente, non abbiamo. Ed è veramente una grande sofferenza. Io imparo da loro, imparo proprio questa capacità, questa flessibilità e soprattutto rendermi conto che io non sono scollegata con gli altri, quindi se mi accorgo che una persona vicino a me è in difficoltà non posso far finta di nulla e non posso pensare questi 10 euro che in tasca mi servono a me e l'altro si arrangia, perché un domani potrei trovarmi io in quella condizione e questo succede sempre, succede comunque. Ma è molto chiara, anche perché l'avvocato Dalla Pozza ha dichiarato proprio in questa intervista che lei ha detto prima che aveva fatto: io sono stata fortunata, volevo restituire qualcosa al prossimo. È vero, avvocato? Poi la salutiamo. Sì, diciamo che mi accorgevo soprattutto nel corso dell'università che la mia famiglia mi permetteva di studiare, potevo fare dei lavoretti per comprarmi la mia pizza, ma diciamo ero veramente una persona fortunata in questo, a poter vivere una vita così. E diciamo che conoscere anche persone di altri posti aiuta un po' a decentrarci anche nelle proprie problematiche, che viviamo tutti come se fossero le principali, mentre in realtà ce ne sono di variato tipo. E anche io ho imparato, l'avevo già imparato, ma anche con lo sportello di avvocati di strada, che avere poco non vuol dire miseria e soprattutto non vuol dire avere poca dignità, anzi, persone che hanno poco molto probabilmente si concentrano su delle cose veramente importanti. E secondo me il volontariato, aiutare gli altri, trovare magari un tema di proprio interesse in cui ci si può mettere a disposizione, in realtà aiuta anche, aiuta già me stessa, come le domeniche che passo sono delle giornate comunque magari pesanti, però alla fine bellissime, perché la connessione è proprio bruttina. Allora salutiamo l'avvocato Elena Dalla Pozza, volontaria Associazione Avvocati di Strada, di essere stati con noi. Grazie avvocato e buon lavoro, perché purtroppo la connessione non ci permette di andare oltre perché non si capisce. Quello che io insisto però nel dire Casa Ester Stella Carbonetti, perché adopero la parola miseria, perché i nostri diversamente giovani l'hanno provata. Abbiamo la fortuna ancora di averli qui da noi, ancora fortunatamente. Abbiamo ormai tantissime donne che hanno superato i 100 anni, il centenario, e sono delle donne che dovrebbero insegnare, invece sono abbandonate, sole, se non hanno un supporto, che vuol dire la famiglia, che vuol dire qualcuno che le accudisce, che le ascolta. Perciò io penso che queste persone che hanno provato la miseria, non la fame, che è diversa, e che siamo così grandi, belli e buoni e merito loro, le abbiamo abbandonate, le abbiamo abbandonate nella solitudine più totale. Non hanno servizi, la colpa si passa sempre in cerino, non è mai da nessuno. Il problema è che loro chiamano e dicono aiutatemi perché sono da sola. Non pensate che una volta, e lo dico spesso, una signora diversamente giovane come li chiamo io ha detto: Mirella, non riesco neanche più a parlare perché non parlo più con nessuno. Per questo bisogna, la memoria va ricordata, Ester, che la memoria è questa, di queste persone che abbiamo ancora la fortuna di avere e di aiutare e che hanno provato purtroppo la miseria e non sono felici ma sono sempre più tristi. Prego, e poi chiudiamo perché ho finito. Allora, il punto è sempre
dal punto di vista sociale, quando una persona, uomo o donna che sia, supera una certa età, quindi non è più adatta a lavorare, viene considerato un peso per la società. E questa è la cosa più devastante che si possa passare ad un uomo o una donna che arriva, tutti arriveremo a quel momento della nostra vita, ci arriveremo tutti. È il tipo di modo di vivere la società che è veramente assurda, perché i ragazzi, allora, ci sono delle perle che per fortuna si impegnano, quindi vogliono costruire qualcosa, e quindi ci sono questi ragazzi, ma ci sono anche tanti altri che si sono come spenti. E qua, parlando dei giovani, l'età, diciamo la nostra fascia d'età comunque lavora, è sempre lì che corre per avere, per raggiungere, per fare, per dimostrare, quindi non si ferma a guardare che c'è una fascia d'età fragile perché i ragazzi hanno bisogno, ma c'è un'altra fascia d'età fragile perché sono gli anziani che hanno la saggezza, portano la saggezza del loro vissuto che insegna a noi come vivere meglio. Però purtroppo qualcuno è arrivato prima di qualcun altro, che è la politica, dividi e ti impera, sì. E questo è quello che siamo diventati. Grazie alla nostra Ester Stella Carbonetti, grazie a voi, la posta di Mirella. France. Plus. Vanessa James and Morgan Cypress. Make
representing France, Vanessa James and Morgan Cypress.